Naturale Passione Opporsi Oppose Oppose Si verificano Occur Si verificano Occur Legale Legal Legale Legal Lunghezza Length Lunghezza Length Mantenere Maintain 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 Meravigliosa Marvelous Meravigliosa Marvelous Significativo Meaningful Significativo Meaningful Metodo Method Metodo Method Naturale Naturale Natural Passione Passione Passion Opporsi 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 Oppose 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 legale, legale, legal, lunghezza, lunghezza, length, mantenere, mantenere, maintain, meravigliosa, meravigliosa, marvelous, significativo, significativo, meaningful, metodo, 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 naturale, natural, naturale, natural, passione, passion, passione, passion, opporsi, oppose, opporsi, oppose, si verificano, occur, si verificano, occur, legale, legal, legal, legale, legal, lunghezza, length, lunghezza, length, mantenere, maintain, mantenere, maintain, meravigliosa, marvelous, meravigliosa, marvelous, significativo, meaningful, significativo, meaningful, metodo, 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 nelle vicinanze, nearby, nelle vicinanze, nearby, negativo, negativo, negative, negativo, negative, al giorno d'oggi, nowadays, al giorno d'oggi, nowadays, occasione, occasion, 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 tosse, cough, tosse, cough, offendere, offend, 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 offrire, offer, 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 avversario, opponent, avversario, opponent, opponent, risultato, outcome, risultato, outcome, pacchetto, package, pacchetto, package, nelle vicinanze, nelle vicinanze, nearby, negativo, negative, al giorno d'oggi, al giorno d'oggi, nowadays, occasione, occasione, tosse, tosse, cough, offendere, offendere, offend, offrire, offrire, offer, avversario, avversario, opponent, risultato, risultato, outcome, pacchetto, pacchetto, package, nelle vicinanze, nearby, nelle vicinanze, nearby, negativo, negative, negative, al giorno d'oggi, nowadays, nowadays, al giorno d'oggi, nowadays, occasione, occasion, occasione, occasion, tosse, tosse, cough, tosse, cough, tosse, cough, offendere, offend, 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 offrire, offer, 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 avversario, opponent, avversario, opponent, avversario, opponent, risultato, outcome, risultato, outcome, pacchetto, package, pacchetto, package, pacchetto, package, partecipare, participate, partecipare, participate, passaporto, passport, passaporto, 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 incolla, paste, incolla, paste, inquinnamento, pollution, inquinnamento, pollution, possibito, positivo, positiv, positiv, positive, possibito, positive, possibito, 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 possib Impedire. Prevent. Precedente. Previous. Precedente. Previous. Principio. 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 Partecipare. Partecipare. Participate. Passaporto. Passport. Incolla. Incolla. Paste. Inquinnamento. Inquinnamento. Pollution. Positivo. Positivo. Positive. Possedere. Possedere. Possess. Incinta. Incinta. Pregnant. Impedire. Impedire. Prevent. Precedente. Precedente. Previous. Principio. Principio. Principal. Partecipare. Participate. Partecipare. Participate. Passaporto. Passport. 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 Incolla. Paste. Incolla. Paste. Inquinnamento. Pollution. Inquinnamento. Pollution. Positivo. Positive. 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 Possedere. Possess. Possedere. Possess. Incinta. Pregnant. Incinta. Pregnant. Pregnant. Impedire. Prevent. Impedire. Prevent. Precedente. Previous. Precedente. Previous. Principio. Principal. Principal. Principio. Principal. Principal. Prodotto. Product. Product. Prodotto. Product. Vietare. Prohibit. Vietare. Prohibit. Fornire. Provide. Fornire. Provide. Punire. Punish. Punire. Punish. Punish. Acquista. Purchase. Acquista. Purchase. Raramente. Rarely. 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 Riley. Remedersi conto. Realize. Remedersi conto. Realize. Recuperare. Recover. Recuperare. Recover. sostituire replace sostituire replace a richiesta request richiesta request prodotto prodotto product viettare viettare prohibit fornire fornire provide punire punire punish acquista acquista purchase raramente raramente rarely rendersi conto rendersi conto realize e recuperare recuperare recover sostituire sostituire replace richiesta richiesta request prodotto product prodotto product viettare prohibit viettare prohibit fornire provide fornire provide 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 punire punish punire punish acquista purchase acquista purchase raramente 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 recover, sostituire, replace, sostituire, replace, richiesta, request, richiesta, request, rispondere, respond, rispondere, respond, revisione, review, revisione, review, liberare, rid, liberare, rid, bagno, bath, bagno, bath, falegname, carpenter, falegname, carpenter, di, about, di, about, sopra, above, sopra, above, fa, ago, fa, ago, essere d'accordo, agree, essere d'accordo, agree, avanti, ahead, avanti, ahead, rispondere, rispondere, respond, revisione, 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 review, liberare, liberare, rid, bagno, bagno, bath, falegname, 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 carpenter, di, di, about, sopra, sopra, above, fa, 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 ago, essere d'accordo, essere d'accordo, essere d'accordo, agree, avanti, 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 ahead, rispondere, rispondere, respond, rispondere, review, revisione, review, revisione, review, liberare, rid, liberare, rid, bagno, bath, bagno, bath, falegname, carpenter, falegname, carpenter, di, about, di, about, sopra, above, sopra, above, fa, ago, fa, ago, fa, ago, essere d'accordo, agree, essere d'accordo, agree, avanti, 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 quasi, almost, quasi, quasi, lungo, along, lungo, along, già, already, già, already, masticare, chew, masticare, chew, scalata, climb, scalata, climb, comune, common, comune, common, diario, diary, diario, diari, discutere, discuss, discutere, discuss, durante, during, durante, during, sforzo, effort, sforzo, effort, quasi, quasi, almost, lungo, lungo, along, già, già, already, masticare, masticare, chew, scalata, scalata, climb, comune, comune, common, diario, diario, diary, discutere, discutere, discuss, durante, durante, during, sforzo, sforzo, effort, quasi, almost, quasi, almost, lungo, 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 along, già, already, già, already, masticare, Masticare, chew, masticare, chew, scalata, scalata, climb, scalata, climb, comune, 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 diario, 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 discutere, discuss, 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 Discuss. Durante. During. Durante. During. Sforzo. Effort. Sforzo. Effort. Elementare. Elementary. Elementare. Elementary. Eccellente. Excellent. Eccellente. Excellent. Esperienza. Experience. Esperienza. Experience. Farina. Flower. Farina. Flower. Straniero. Foreign. Straniero. Foreign. Inoltrare. Forward. Inoltrare. Forward. Friggere. Fry. Friggere. Fry. Qualificarsi. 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 Quantità. Quantity. Quantità. Quantity. Funzione. Function. Funzione. Function. Elementare, elementare, elementary, eccellente, eccellente, excellent, esperienza, esperienza, experience, farina, farina, flower, straniero, straniero, foreign, inoltrare, inoltrare, forward, friggere, friggere, fry, qualificarsi, qualificarsi, qualify, quantità, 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 funzione, funzione, function, elementare, elementary, elementare, elementary, eccellente, excellent, eccellente, excellent, esperienza, experience, esperienza, experience, farina, flower, farina, flower, straniero, foreign, straniero, foreign, inoltrare, forward, forward, inoltrare, forward, friggere, fry, friggere, fry, qualificarsi, qualify, qualificarsi, quantità, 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 funzione, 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 modesto, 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 Modest, box auto, garage, box auto, garage, profondo, profound, profondo, profound, frase, phrase, frase, omicidio, murder, omicidio, murder, grado, grade, grado, grade, grammatica, grammar, grammatica, grammar, isolato, isolate, isolato, isolate, solitario, lonely, solitario, lonely, anellare, yearn, anellare, yearn, modesto, modesto, Modest, box auto, box auto, garage, profondo, profondo, profound, frase, frase, Phrase, omicidio, omicidio, murder, grado, grado, grade, grammatica, grammatica, Grammar, isolato, isolato, isolate, solitario, solitario, lonely, anellare, anellare, Yearn, modesto, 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 box auto, garage, box auto, garage, profondo, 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 frase, phrase, phrase, frase, frase, omicidio, murder, omicidio, murder, Grado, grade, grammatica, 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 isolato, isolate. Solitario, lonely, solitario, lonely. Anelare, yearn, anelare, yearn, allarme, alarm, allarme, alarm. Abbandonare, forsake, abbandonare, forsake. Variare, bury, variare, bury. Vanteria, boast, vanteria, boast. Indagare, investigate. Indagare, investigate. Preciso, accurate. Preciso, accurate. Svanire, vanish. Svanire, vanish. Misurare, measure. Misurare, measure. Lamento, lament. Lamento, lament. Morire di fame. Starve, morire di fame. Starve. Allarme, allarme. Alarm. Abbandonare, abbandonare. Abbandonare. Forsake, variare. Variare. Bury, vanteria. Vanteria. Boast, indagare. Indagare. Investigate. Preciso. Preciso. Accurate. Svanire. Svanire. Vanish. Misurare. Misurare. Measure. Lamento. Lamento. Lament. Morire di fame. Morire di fame. Morire di fame. Starve. Allarme. Alarm. Allarme. Allarme. Alarm. Abbandonare. Forsake. Abbandonare. Forsake. Variare. Vary. Variare. Vary. Vanteria. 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 Boast. Indagare. Investigate. Indagare. Investigate. Preciso. Accurate. Preciso. Accurate. Svanire. Vanish. Svanire. Vanish. Misurare. Measure. Misurare. Measure. Measure. Lamento. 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 Morire di fame. Starve. Morire di fame. Starve. Giustificare. Justify. Giustificare. Justify. Riforma. Reform. Riforma. Reform. Dedicare. Devote. Dedicare. Devote. Tendere. Tend. Tendere. Tend. Allegare. Allegare. Attach. Allegare. Attach. Ispezionare. Inspect. Ispezionare. Inspect. Perire. Perish. Perire. Perish. Sicuro. Sicuro. Secure. Sicuro. Secure. Ristabilire. Restore. Ristabilire. Restore. Acquisire. Acquire. Acquisire. Acquire. Giustificare. Giustificare. Justify. Riforma. Riforma. Reform. Dedicare. Dedicare. Devote. Tendere. Tendere. Tend. Allegare. Allegare. Attach. Ispezionare. Ispezionare. Inspect. Perire. Perire. Perish. Sicuro. Sicuro. Secure. Ristabilire. Ristabilire. Restore. Acquisire. Acquisire. Acquire. Giustificare. Justify. Justify. Giustificare. Justify. Riforma. Reform. Riforma. Reform. Dedicare. Devote. Dedicare. Devote. Tendere. Tendere. Tend. Allegare. Attach. Allegare. Attach. Ispezionare. Inspect. Ispezionare. Inspec. Perire. Perish. Perire. Perish. Sicuro. Secure. Sicuro. Secure. Ristabilire. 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 Restore. Ristabilire. Acquisire. Acquire. Acquisire. Acquire. Occupare. Occupy. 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 piangere mourn piangere mourn sospettare suspect sospettare suspect brontolare grumble brontolare grumble intrattenere entertain intrattenere entertain cominciare commends cominciare commends consumare consume consumare consume comprendere comprehend comprendere comprehend posizione location posizione location accelerare accelerate accelerare accelerate occupare occupare occupy piangere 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 mourn sospettare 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 brontolare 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 grumble intrattenere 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 cominciare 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 comprendere, comprendere, comprehend, posizione, posizione, location, accelerare, accelerare, accelerate, occupare, occupy, occupare, occupy, piangere, mourn, sospettare, suspect, sospettare, suspect, brontolare, grumble, brontolare, grumble, intrattenere, entertain, intrattenere, entertain, cominciare, commends, cominciare, commends, consumare, consume, consumare, consume, comprendere, comprehend, comprendere, comprehend, posizione, location, posizione, location, accelerare, accelerate, accelerare, accelerate, conserva, preserve, conserva, preserve, maturo, mature, maturo, mature, mancanza, lack, mancanza, lack, interrumpere, interrupt, interrompere, interrupt, superare, surpass, superare, surpass, esportare, export, esportare, export, modificare, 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 stima, estimate, estimate, stima, estimate, trattenere, restrain, trattenere, restrain, Apprezzare. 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 Conserva. Conserva. Preserve. Maturo. Maturo. Mature. Mancanza. Mancanza. Lack. Interrompere. Interrompere. Interrupt. Superare. Superare. Surpass. Esportare. Esportare. Export. Modificare. Modificare. Modify. Stima. Stima. Estimate. Trattenere. Trattenere. Restrain. Apprezzare. Apprezzare. Appreciate. Conserva. Preserve. Conserva. Preserve. Maturo. Mature. Maturo. Mature. Mancanza. Lack. Mancanza. Lack. Interrompere. Interrompere. Interrupt. Interrompere. Interrupt. Superare. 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 Esportare. Export Esportare Export Modificare Modify Modificare Modify Stima Estimate Stima Estimate Trattenere Restrain Trattenere Restrain Apprezzare Appreciate Apprezzare Appreciate Insistere Insist Insistere Insist Percepire Perceive Percepire Perceive Responsabile Responsible Responsabile Responsible Riconoscere Acknowledge Riconoscere Acknowledge Distinguere Distinguish Distinguere Distinguish Distinguish Coinvolgere Involve Coinvolgere Involve Intromettersi Intrude Intromettersi Intrude Ricompensa Reward Ricompensa Reward Ricompensa Tormento Torment Tormento Tormento Pubblicazione Release Pubblicazione Release Insistere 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 Percepire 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 Perceive Responsabile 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 Riconoscere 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 Acknowledge Distinguere Distinguere Distinguish Coinvolgere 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 Involve Intromettersi Intromettersi Intrude Ricompensa Ricompensa Reward Tormento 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 Pubblicazione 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 Insistere Insist Insistere Insist Percepire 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 Distinguere. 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 Coinvolgere. Involve. Coinvolgere. Involve. Intromettersi. Intrude. Ricompensa. Reward. Ricompensa. Reward. Tormento. Tormento. Torment. Pubblicazione. Release. Pubblicazione. Release. Scarico. Exhaust. Scarico. Exhaust. Sopportare. Endure. Sopportare. Endure. Esitare. Hesitate. Esitare. Hesitate. Sostituto. Substitute. Sostituto. Substitute. Potenziale. Potential. Potenziale. Potential. Tentativo. Endeavor. Tentativo. Endeavor. Trascurare. Neglect. Trascurare. Neglect. Dettaglio. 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 Detail. Lenire. Soothe. Lenire. Soothe. Confuso. Confuse. Confuso. Confuse. Scarico. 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 Exhaust. Sopportare. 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 Endure. Esitare. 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 Sostituto. Sostituto. Substitute. Potenziale. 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 Potential. Tentativo. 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 T Confuso. Confuso. Confuse. Scarico. Exhaust. Scarico. Exhaust. Sopportare. Endure. Esitare. Hesitate. Esitare. Hesitate. Sostituto. Substitute. Sostituto. Substitute. Potenziale. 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 Tentativo. Endeavor. Tentativo. Endeavor. Troscurare. Neglect. Troscurare. Neglect. Dettaglio. Detail. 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 Lenire. Soothe. Lenire. Soothe. Confuso. Confuse. Confuso. Confuse. Ricevuta. Receipt. Ricevuta. Receipt. Migliorare. Improve. Migliorare. Improve. Promuovere. Promote. Promuovere. Promote. Corretto. Proper. Corretto. Proper. Diffondere. Diffuse. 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 Privato. Private. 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 Rovinare. Ruin. Rovinare. Ruin. Strato. Layer. Strato. Layer. Alterare. Alter. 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 Alterare. Alter. Speculare. Speculate. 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 Ricevuta. Ricevuta. Receipt. Migliorare. Migliorare. Improve. Promuovere. Promuovere. Promote. Corretto. Corretto. Proper. Diffondere. Diffondere. Diffuse. Privato. Privato. Private. Rovinare. Rovinare. Ruin. Strato. Strato. Layer. Alterare. Alterare. Alter. Speculare. Speculare. Speculate. Ricevuta. Ricevuta. Receipt. Ricevuta. Receipt. Migliorare. Improve. Migliorare. Improve. Promuovere. Promote. Promuovere. Promote. Corretto. Corretto. Proper. Corretto. Diffondere. Diffuse. Diffondere. Diffuse. Privato. Private. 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 Rovinare. Ruin. Rovinare. Ruin. Strato. Layer. Strato. Layer. Alterare. Alter. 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 Speculare. Speculate. Speculare. Speculate. Sollecitare. Urge. Sollecitare. Urge. Esercizio. Exercise. Esercizio. Exercise. Ignorare. Ignore. Ignorare. Ignore. Rappresentare. Represent. Rappresentare. Represent. Nascondere. Conceal. Nascondere. Conceal. Totale. Utter. Utter. Totale. Utter. Lusingare. Flutter. Lusingare. Flutter. Eccezionale. Outstanding. Eccezionale. Outstanding. Personalità. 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 Personality. Estendere. Extend. Estendere. Extend. Sollecitare. Sollecitare. Urge. Esercizio. Esercizio. Exercise. Ignorare. Ignorare. Ignore. Rappresentare. Rappresentare. Nascondere. Conceal. Totale. Utter. Lusingare. Flutter. Eccezionale. Eccezionale. Outstanding. Personalità. Personalità. Personality. Estendere. Estendere. Extend. Sollecitare. Urge. Sollecitare. Urge. Esercizio. Exercise. Esercizio. Exercise. Ignorare. Ignore. Ignorare. Ignore. Rappresentare. Represent. Rappresentare. Represent. Nascondere. Conceal. Nascondere. Conceal. Totale. Utter. Totale. Utter. Lusingare. Flutter. Lusingare. Flutter. Eccezionale. Outstanding. Eccezionale. Outstanding. Personalità. Personalità. Personality. Personalità. Personality. estendere, extend, extend, fare riferimento, refer, fare riferimento, refer, rimborso, refund, rimborso, refund, opportunità, opportunity, opportunity, orale, oral, orale, oral, pochi, few, pochi, few, moderare, moderate, moderare, moderate, affidabile, reliable, affidabile, reliable, assorbire, absorb, assorbire, absorb, dare la precedenza, yield, dare la precedenza, yield, meditare, meditate, meditare, meditate, fare riferimento, fare riferimento, refer, rimborso, rimborso, refund, opportunità, opportunità, opportunity, orale, orale, oral, pochi, pochi, few, moderare, moderare, moderate, affidabile, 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 reliable, assorbire, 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 absorb, dare la precedenza, dare la precedenza, yield, meditare, meditare, fare riferimento, fare riferimento, refer, fare riferimento, refer, rimborso, refund, rimborso, refund, opportunità, opportunity, opportunity, opportunità, opportunity, orale, oral, orale, oral, pochi, few, pochi, few, Moderare Moderate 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 Affidabile Reliable Affidabile Reliable Assorbire Absorb Assorbire Absorb Dare la precedenza Yield Dare la precedenza Yield Meditare Meditate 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 Psicologia Psychology Psicologia Psychology Imbarazzare Embarrass Imbarazzare Embarrass Rimprovero Repoach Rimprovero Repoach Residente Resident Residente Resident Resistere Resist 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 Disorientare Bewilder Disorientare Bewilder Affermare Assert Affermare Assert Ammettere Admet Ammettere Admet Pedone Pedestrian Pedone Pedestrian Perseguitare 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 Rimprovero. Repoach. Residente. Resident. Resident. Resistere. Resistere. Resist. Disorientare. Disorientare. Bewilder. Affermare. Affermare. Assert. Ammettere. Ammettere. Admet. Pedone. Pedone. Pedestrian. Perseguitare. Perseguitare. Persecute. Psicologia. Psychology. Psicologia. Psychology. Imbarazzare. Embarrass. Imbarazzare. Embarrass. Rimprovero. Repoach. Rimprovero. Repoach. Residente. Resident. Residente. Resident. Resistere. Resistere. Resist. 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 Disorientare. Bewilder. Disorientare. Bewilder. Affirmare. Affirmare. Assert. Affirmare. Assert. Ammettere. Admet. Ammettere. Admet. Pedone. Pedestrian. Pedone. Pedestrian. Perseguitare. Persecute. Perseguitare. Persecute. Lanciare. Lanciare. Launch. Lanciare. Launch. Fingere. Pretend. Fingere. Pretend. Circolare. Circulate. Circolare. Circulate. Contemplare. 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 Contemplate. Far fronte. Cope. Far fronte. Cope. Adattare. Adapt. Adattare. Adapt. Adottare. Adopt. Adottare. Adopt. Sottoscrivi. Submit. Sottoscrivi. Submit. Convincere. Convince. Convincere. Convince. Attributo. Attribute. Attributo. Attribute. Lanciare. Lanciare. Launch. Fingere. Fingere. Pretend. Circolare. Circolare. Circulate. Contemplare. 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 Far fronte. Far fronte. Cope. Adattare. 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 Adottare. Adottare. Sottoscrivi. Sottoscrivi. Submit. Convincere. Convincere. Convince. Convince. Attributo. Attributo. Attribute. Lanciare. Launch. Lanciare. Launch. fingere, pretend, circolare, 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 contemplare, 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 contemplate, far fronte, cope, far fronte, cope, adattare, adapt, adottare, adopt, adottare, sottoscrivi, submit, sottoscrivi, submit, convincere, convince, convincere, convince, attributo, attribute, attribute, sondaggio, survey, sondaggio, survey, investire, invest, investire, invest, rallegrare, cheer, rallegrare, cheer, fare affidamento, rely, fare affidamento, rely, facilmente, easily, facilmente, easily, comunicare, communicate, comunicare, communicate, vessare, vex, vessare, vex, nervoso, nervous, nervoso, nervous, di fronte, opposite, di fronte, opposite, perdono, pardon, perdono, pardon, pardon, sondaggio, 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 survey, investire, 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 invest, rallegrare, rallegrare, cheer, fare affidamento, fare affidamento, fare affidamento, rely, facilmente, facilmente, easily, comunicare, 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 communicate, vessare, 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 vex, nervoso, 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 di fronte, di fronte, di fronte, opposite, perdono, perdono, pardon, sondaggio, survey, sondaggio, survey, survey, investire, invest, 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 rallegrare, cheer, rallegrare, cheer, fare affidamento, rely, fare affidamento, rely, fare affidamento, rely, facilmente, easily, facilmente, easily, comunicare, comunicare, communicate, comunicare, communicate, vessare, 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 nervoso, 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 di fronte, opposite, opposite, di fronte, opposite, perdono, pardon, perdono, pardon, perdono, pardon, paziente, patient, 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 assistente, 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 programma, schedule, programma, schedule, programma, schedule, schedule, sincero, sincere, sincero, sincere, limitare, restrict, limitare, Restrict, accarezzare, cherish, accarezzare, cherish, escludere, exclude, escludere, exclude, genuino, genuine, genuino, genuine, selvaggio, savage, selvaggio, savage, intricato, intricate, intricate, paziente, paziente, patient, assistente, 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 programma, programma, schedule, sincero, sincero, sincere, limitare, limitare, Restrict, accarezzare, accarezzare, cherish, escludere, escludere, exclude, genuino, genuino, Genuine, selvaggio, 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 savage, intricato, intricato, intricate, paziente, patient, paziente, Assistente, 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 programma, schedule, Programma Schedule Sincero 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 Sincere Limitare Restrict Limitare Restrict Accarezzare Cherish Accarezzare Cherish Escludere Exclude Escludere Exclude Genuino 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 Selvaggio Savage Selvaggio Savage Intricato Intricate Intricato Intricate Mortale Mortal Mortale Mortal Esotico Exotic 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 Imperativo Imperative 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 Splendido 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 Splendid Brillante Brilliant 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 Supremo Supreme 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 Of Cóm Isotico athletic, atletico, athletic mortale, mortale mortal, esotico, esotico exotic, imperativo, imperativo imperative, adeguato, adeguato adequate, reciproco, reciproco mutual, splendido, splendido splendid, brillante brilliant, supremo, supremo supreme, completo, completo thorough, atletico, atletico athletic, mortale, mortal, mortale esotico, exotic, exotic imperativo, imperative, imperative imperative, adeguato, adequate adequate, adeguato, adequate reciproco, mutual reciproco, mutual mutual, splendido, splendido splendid, splendido brillante, brilliant brillante, brillante, brilliant supremo, supreme supremo, supreme completo, thorough completo, thorough completo, thorough destructive, destructive destructive, destructivo destructivo, destructive destructivo, destacato, aloof Deliberato. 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 Separato. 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 Dolore. Grieve. Dolore. Grieve. Fisico. Physical. Physical. Trasparente. Transparent. Transparent. Ostinato. Obstinate. Ostinato. Obstinate. Sperimentare. Experiment. Sperimentare. Experiment. Finale. Finale. Ultimate. Distruttivo. Distruttivo. Destructive. Distaccato. Distaccato. Aloof. Deliberato. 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 Separato. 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 Dolore. Dolore. Grief. Fisico. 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 Physical. Trasparente. Trasparente. Ostinato. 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 Obstinate. Sperimentare. Sperimentare. Experiment. Experiment. Finale. Ultimate. Finale. Ultimate. Distruttivo. Destruttivo. Distruttivo. Distruttivo. Destructive. Distruttive. Distaccato. aloof, distaccato, aloof, deliberato, deliberate, deliberato, deliberate, separato, separate, dolore, grieve, dolore, grieve, fisico, physical, physical, trasparente, transparent, trasparente, transparent, ostinato, obstinate, ostinato, obstinate, sperimentare, experiment, sperimentare, experiment, puntuale, punctual, maleducato, rude, maleducato, rude, serio, earnest, serio, earnest, ordinario, ordinari, ordinari, ordinario, ordinary, preferibile, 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 nudo, naked, nudo, naked, femminile, feminine, femminile, feminine, deficiente, deficient, deficiente, deficiente, deficient, conciso, concise, conciso, concise, delicato, delicate, delicato, delicate, puntuale, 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 punctual, maleducato, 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 rude, serio, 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 earnest, ordinario, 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 preferibile, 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 nudo, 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 naked, femminile, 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 feminine, Deficiente. Deficiente. Deficient. Conciso. Conciso. Concise. Delicato. Delicato. Delicate. Puntuale. Punctual. Puntuale. Punctual. Maleducato. Rude. Maleducato. Rude. Serio. Ernest. Serio. Ernest. Ordinario. Ordinary. Ordinario. Ordinary. Preferibile. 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 Nudo. Naked. Nudo. Naked. Femminile. Feminine. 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 Deficiente. Deficient. Deficiente. Deficient. Conciso. Concise. Conciso. Concise. Delicato Delicate Delicate Tendenza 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 Carriera Career Carriera Career Votazione Vote Votazione Vote Schiavitù Slavery Schiavitù Slavery Architettura Architecture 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 Applausi Applause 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 Scultura Sculpture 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 Thermometro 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 Sospendere Suspend Sospend Sospend Ereditare Inherit Ereditare Inherit Tendenza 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 Carriera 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 Votazione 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 Vote Schiavitù Schiavitù Slavery Architettura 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 Applausi Applausi Applaus Scultura Schiavitù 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 Sculpture Thermometro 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 Sospendere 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 Sospend Ereditare Ereditare Inherit Inherit Tendenza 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 Carriera Career Carriera Career Votazione Vote Votazione Vote Schiavitù Slavery Schiavitù Slavery Architettura Architecture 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 Applausi Applaus Applausi Applaus Scultura Sculpture Scultura Sculpture Termometro Thermometro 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 Sospendere Sospend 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 Performere essä Reinforce Reinforce Rafforzare reinforce Reinforce Accusare Accusare Accuse Accusare Accuse Billancia Budget bilancio budget estremo extreme allungare stretch cerimonia ceremony cerimonia ceremony rimpiangere regret rimpiangere regret impresa enterprise enterprise raggiungere attain raggiungere attain caratteristica caratteristica feature rafforzare rafforzare reinforce accusare accusare accuse bilancio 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 budget estremo estremo extreme allungare allungare stretch cerimonia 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 ceremony rimpiangere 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 enterprise rimpiangere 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 enterprise raggiungere caratteristica caratteristica feature caratteristica caratteristica feature rafforzare Reinforce Rafforzare Reinforce Accusare Accuse Accusare Accuse Bilancio Budget Bilancio Budget Estremo Extreme Estremo Extreme Allungare Stretch Allungare Stretch Cerimonia Ceremony Cerimonia Ceremony Rimpiangere Regret Rimpiangere Regret Impresa Enterprise Impresa Enterprise Raggiungere Attain Tragedia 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 Tragedy Avaro Miser Avaro Miser Disoccupazione Disoccupazione Unemployment Disoccupazione Unemployment Esterno External Esterno External Equatore Equator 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 Razzionale Rational Razzionale Razzional Razzionale Colto Literate colto, prudente, prudente, radicale, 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 puro, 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 tragedia, tragedia, tragedy, avaro, avaro, miser, disoccupazione, disoccupazione, Unemployment, esterno, esterno, external, Equatore, Equatore, Equator, razionale, razionale, Rational, colto, colto, literate, prudente, prudente, conservative, radicale, radicale, Radical, puro, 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 pure, tragedia, tragedy, tragedia, tragedy, avaro, miser, avaro, Miser, disoccupazione, Unemployment, disoccupazione, Unemployment, esterno, external, esterno, external, Equatore, Equator, Equatore, Equator, Equator, razionale, rational, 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 colto, literate, colto, literate, prudente, conservative, prudente, conservative, Radicale, radical, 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 puro, pure, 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 oscuro, obscure, Strano, queer, strano, queer, strano, queer, sano di mente, sane, sano di mente, sane, Struttura, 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 aristocratia, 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 salario, wage, salario, wage, grave, severe, grave, severe, zelo, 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 zio, prova, trial, prova, trial, fardello, burden, oscuro, oscuro, obscure, strano, strano, queer, sano di mente, sano di mente, sane, struttura, struttura, structure, aristocrazia, aristocrazia, aristocracy, salario, salario, wage, grave, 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 severe, zelo, zelo, zio, prova, prova, trial, fardello, fardello, burden, oscuro, obscure, oscuro, obscure, strano, queer, strano, queer, sano di mente, sane, sano di mente, sane, struttura, structure, struttura, structure, aristocrazia, aristocracy, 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 salario, wage, salario, wage, salario, wage, grave, grave, severe, grave, severe, zelo, zeal, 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 prova, trial, prova, trial, fardello, burden, fardello, burden, tribù, tribe, tribù, tribù, tribe, tribù, tribe, regno, realm, regno, realm, vago, vague, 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 vago, vague, banale, trivial, banale, trivial, apparent, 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 intero, entire, intero, entire, stabilire, establish, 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 assurdo, absurd, assurdo, absurd, fornitura, supply, fornitura, supply, supply, greggio, crude, greggio, crude, tribù, tribù, tribe, regno, regno, realm, vago, vago. bake, banale, banale, trivial, apparente, apparent, intero, intero, entire, stabilire, stabilire, establish, assurdo, assurdo, absurd, fornitura, fornitura, supply, greggio, greggio, crude, tribù, tribe, tribù, tribe, regno, realm, regno, realm, vago, vague, vago, vague, banale, trivial, banale, trivial, apparente, apparent, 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 intero, entire, intero, entire, stabilire, establish, stabilire, establish, assurdo, absurd, assurdo, absurd, fornitura, supply, fornitura, supply, grigio, crude, grigio, crude, telaio, frame, telaio, frame, fonte, source, fonte, source, crepuscolo, twilight, crepuscolo, twilight, consapevole, conscious, consapevole, conscious, astratto, abstract, astratto, abstract, calcestruzzo, concrete, calcestruzzo, concrete, notevole, remarkable, notevole, remarkable, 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 sollievo, relief, sollievo, relief, conferire, bestow, conferire, bestow, bestow, undertere, undertake, intraprendere, undertake, telaio, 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 frame, fonte, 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 source, crepuscolo, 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 twilight, consapevole, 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 conscious, astratto, astratto, abstract, calcestruzzo, calcestruzzo, concrete, notevole, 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 remarkable, remarkable, sollievo, sollievo, relief, conferire, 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 bestow, bestow, intraprendere, intraprendere, undertake, telaio, frame, telaio, frame, fonte, source, fonte, source, crepuscolo, twilight, crepuscolo, twilight, consapevole, consapevole, conscious, consapevole, conscious, astratto, abstract, astratto, abstract, astratto, abstract, calcestruzzo, concrete, calcestruzzo, concrete, notevole, remarkable, notevole, remarkable, remarkable, sollievo, relief, sollievo, relief, conferire, bestow, conferire, bestow, bestow, intraprendere, undertake, intraprendere, undertake, difesa, defense, difesa, defense, difesa, defense, timido, timid, timido, timid, durevole, durable, durevole, durable, cospicuo, conspicuous, conspicuous, assimilare, assimilate, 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 solenne, solemn, famigerato, notorious, famigerato, notorious, perseguire, pursue, perseguire, pursue, sottile, subtle, sottile, subtle, utilizzare, utilize, utilize, utilizzare, utilize, difesa, difesa, defense, timido, timido, timid, durevole, durable, cospicuo, conspicuous, assimilare, assimilate, solenne, solenne, solemn, famigerato, famigerato, notorious, perseguire, perseguire, pursue, sottile, sottile, sarò, utilizzare, utilizzare, utilize, difesa, defense, difesa, defense, timido, timid, timido, timid, durable, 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 cospicuo, conspicuous, cospicuo, conspicuous, assimilare, assimilate, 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 solenne, solemn, solenne, solemn, famigerato, notorious, famigerato, notorious, perseguire, pursue, perseguire, pursue, sottile, settle, sottile, subtle, utilizzare, utilize, utilizzare, utilize, convertire, convert, convertire, convert, disprezzare, despise, disprezzare, despise, indulgere, indulge, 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 immemorabile, immemorial, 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 costruttivo, constructive, costruttivo, constructive, compensare, compensate, compensare, compensate, incontrare, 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 incounter, tipico, typical, intenso, intense, intenso, intense, specializzarsi, specialize, specializzarsi, specialize, convertire, convertire, convert, disprezzare, disprezzare, despise, indulgere, indulgere, indulge, immemorabile, immemorabile, immemorial, costruttivo, costruttivo, constructive, compensare, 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 compensate, incontrare, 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 tipico, tipico, typical, intenso, intenso, intense, specializzarsi, specializzarsi, specialize, specialize, convertire, convert, convertire, convert, disprezzare, despise, disprezzare, despise, indulgere, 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 indulge, immemorabile, immemorial, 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 costruttivo, constructive, costruttivo, constructive, compensare, compensate, compensare, compensate, incontrare, encounter, incontrare, encounter, tipico, typical, typical, intenso, intense, intenso, intense, specializzarsi, specialize, specializzarsi, specialize, tradire, betray, tradire, betray, dominare, dominate, dominare, dominate, primitivo, primitive, primitivo, primitive, superficiale, superficial, superficiale, superficial, aviazione, aviation, aviazione, aviation, navigazione, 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 navigation, morale, moral, morale, risorsa, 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 temporaneo, temporary, temporary, paio, pair, paio, pair, tradire, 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 betray, dominare, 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 dominate, primitivo, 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 superficiale, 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 aviazione, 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 navigazione, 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 Navigation. Morale. Morale. Moral. Risorsa. Risorsa. Resource. Temporaneo. Temporaneo. Temporary. Paio. Paio. Per. Tradire. Betray. Tradire. Betray. Dominare. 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 Dominate. Primitivo. Primitive. Primitivo. Primitive. Superficiale. Superficial. Superficiale. Superficial. Aviazione. Aviation. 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 Navigazione. Navigation. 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 morale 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 risorsa resource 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 temporaneo temporary temporary paio pear paio pear agricoltura agriculture agricoltura agriculture fastidio nuisance fastidio nuisance crudeltà cruelty crudeltà cruelty adempiere fulfill adempiere fulfill creare generate creare generate assoluto absolute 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 rendere render rendere render supplicare entreat supplicare entreat librarsi soar librarsi soar regolare adjust regolare adjust agricoltura agricoltura agriculture fastidio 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 nuisance crudeltà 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 adempiere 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 fulcate fulcate creare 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 create assoluto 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 rendere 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 supplicare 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 entreat librarsi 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 soar regolare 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 adjust agricoltura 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 fastidio nuisance fastidio nuisance crudeltà cruelty cruelty crudeltà cruelty adempiere fulfill adempiere fulfill adempiere creare generate creare generate generate assoluto absolute assoluto assoluto absolute absolute rendere render render rendere render render supplicare entreat supplicare entreat librarsi Soar. Soar. Regolare. Adjust. Regolare. Adjust. Dissonuto. Dissolute. Dissolute. Rigoroso. Strict. Rigoroso. Strict. Negligenza. Negligence. Negligenza. Negligence. Beatitudine. Bliss. Beatitudine. Bliss. Antipatia. Antipathy. Antipatia. Antipathy. Reazione. Reaction. Reazione. Reaction. Atmosfera. Atmosphere. Atmosfera. Atmosphere. Satellitare. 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 Satellite. Eccesso. Eccesso. Excess. Eccesso. Excess. Ritardo. Delay. Ritardo. Delay. Dissoluto. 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 Rigoroso. Rigoroso. Strict. Negligenza. Negligenza. Negligence. Beattitudine. Beattitudine. Bless. Antipatia. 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 Reazione. Reazione. Reaction. Atmosfera. Atmosfera. Atmosphere. Satellitare. Satellitare. Satellite. Eccesso. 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 Excesso. Ritardo. Ritardo. Delay. Dissoluto. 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 Rigoroso. Strict. Rigoroso. Strict. Negligenza. Negligence. Negligenza. Negligence. Beatitudine. Bliss. Beatitudine. Bliss. Antipatia. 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 reazione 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 atmosfera atmosphere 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 satellitare satellite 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 eccesso excess eccesso excess ritardo delay ritardo delay indispensabile indispensable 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 obbligo obligation obbligo obligation oracolo oracle oracolo oracle erede er erede er essenziale essential essenziale essential costante constant costante constant incurable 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 infinito infinito infinite infinite irresistibile, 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 sterile, barren, sterile, barren, indispensabile, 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 obbligo, obbligo, obligation, oracolo, oracolo, oracle, erede, erede, air, essenziale, essenziale, essential, costante, costante, constant, incurabile, incurabile, infinito, infinito, infinite, irresistibile, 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 sterile, sterile, barren, indispensabile, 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 obbligo, obligation, obbligo, obbligo, obligation, oracolo, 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 oracle, erede, air, erede, air, essenziale, essential, essenziale, essential, costante, constant, costante, constant, incurabile, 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 infinito, infinite, infinito, infinite, irresistibile, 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 sterile, barren, sterile, barren, distinto, distinct, Distinto, distinct, particolare, particular, particolare, particular, volgare, vulgar, volgare, vulgar, denso, dense, denso, dense. Diplomazia, Diplomacy, Diplomacy, Testimone, Witness, Testimone, Witness, Ambiguous, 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 Puppa, Stern, Anarchia, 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 Scrutinio, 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 Distinto, Distinto, Distinct. Particolare. Particolare. Particular. Volgare. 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 Denso. Denso. Dance. Diplomazia. Diplomazia. Diplomacy. Testimone. Testimone. Witness. Ambiguo. Ambiguo. Ambiguous. Puppa. Puppa. Stern. Anarchia. Anarchy. Scrutinio. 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 Distinto. Distinct. Distinto. Distinct. Particolare. Particular. Particolare. Particular. Volgare. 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 Denso. Dense. Dense. Dense Diplomazia Diplomacy Diplomazia Diplomacy Testimone Witness Testimone Witness Ambiguo Ambiguous Ambiguo Puppa Stern Puppa Stern Anarchia Anarchy Anarchy Scrutinio Scrutiny Scrutinio Scrutiny Reputazione Reputation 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 Sperone Spur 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 Categoria Category Categoria Category Category Destino Doom Destino Doom Uso Uso Usage Uso Usage Istituzione Institution Istituzione Institution Utilità Utility Utilità Utility Paesaggio Paesaggio Landscape Paesaggio Landscape Posterità Posterity Posterità Posterity Prole Prole Offspring Prole Offspring Reputazione Reputazione Reputation Reputation Sperone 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 Spur Categoria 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 Destino Destino Doom Uso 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 Usage Istituzione Istituzione Institution Utilità Utilità Utility Paesaggio Paesaggio Landscape Posterità Posterità Posterity Prole Prole Offspring Reputazione Reputazione Reputation Reputazione Reputation Sperone Spur Sperone Spur Categoria Category Categoria Category Destino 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 Doom Uso Usage Uso Usage Istituzione Istituzione Institution Institution Istituzione Utilità Utility Utilità Utility Paesaggio Paesaggio Landscape Landscape Posterità Posterity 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 Prole Offspring Prole Offspring Travestimento Disguise Travestimento Disguise Congresso Congress Congresso Congress Geometria Geometry Geometria Geometry Soggiorno Sojourn Soggiorno Sojourn Expedizione Expedition Expedizione Expedition Expedition Orbita Orbit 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 Canale Channel Canale Channel Profezia Prophecy Profezia Prophecy Devastare Ravage Devastare Ravage Vivido Vivid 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 Travestimento Travestimento Disguise Congresso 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 Geometria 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 Geometry Soggiorno Soggiorno Sojourn Espedizione Espedizione Expedizione Expedizione Expedition Orbita Orbita Orbit Canale Canale Channel Profezia Profezia Prophecy Devastare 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 Ravage Vivido Vivido Vivid Vivid Travestimento Disguise Travestimento Disguise Congresso Congresso Congress Congresso Congress Geometria Geometry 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 Soggiorno Sojourn Soggiorno Sojourn Espedizione Expedizione Expedition Expedizione Expedizione Expedition Orbita Orbit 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 Canale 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 Channel Profezia Prophecy Profezia Prophecy Prophecy Devastare Ravage Devastare Ravage Vivido Vivid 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 Rapporto Intercourse Rapporto Intercourse Fondamentale Fundamental Arrogante Arrogante Arrogant Arrogante Arrogant Materiale Material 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 Contro, against, contro, against, nello stesso modo, alike, nello stesso modo, alike. Identificazione, identification, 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 immaginario. Imaginary, immaginario, imaginary, impressionante, impressive, impressionante, impressive, ansioso, anxious, ansioso, anxious, rapporto, rapporto. Intercourse, fondamentale, fundamental, arrogante, arrogante. Arrogant, materiale, materiale. Material, contro, contro. Contro. Against, nello stesso modo, nello stesso modo, alike, identificazione, identificazione. Identification, immaginario, immaginario. Identification, immaginario, immaginario. Imaginary, impressionante, impressionante. Impressive, ansioso, ansioso. Anxious, rapporto, intercourse, rapporto, intercourse. Fundamentale, fundamental, fondamentale. Fundamental, arrogante. Arrogant, arrogante. Arrogant. Material, materiale, materiale. Material, materiale. Contro, against. Contro, against. Contro, against. Nello stesso modo. Alike. Nello stesso modo. Alike. Identificazione. Identification. Identificazione. Identification. Identification. Immaginario. Imaginary. Impressionante. Impressive. Impressionante. Impressive. Ansioso. Anxious. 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 La zona. Area. Area. La zona. Area. Si vergogna. Ashamed. Si vergogna. Ashamed. Assegnazione. Assignment. Assegnazione. Assignment. Breeza. Breeze. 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 Portare. Bring. Portare. Bring. Attenzione. Attention. Attenzione. Attention. Celebrate. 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 Certo. Certain. Certo. Certain. Truffare. Cheat. Truffare. Cheat. Università. College. Università. College. La zona. La zona. Area. Si vergogna. Si vergogna. Ashamed. Assegnazione. Assegnazione. Assignment. Breeze. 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 Portare. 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 Bring. Attenzione. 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 Celebrare. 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 Celebrate. Certo. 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 Certain. Truffare. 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 Cheat. Università. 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 College. La zona. Area. La zona. Area. La zona. Area. Si vergogna. Ashamed. Si vergogna. Assegnazione. Assignment. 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 Brizza. Breeze. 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 Portare. Bring. Bring. Portare. bring attenzione attention attenzione attention celebrare celebrate celebrare celebrate certo certain certo certain truffare cheat truffare cheat università college università college denuncia complaint denuncia complaint collegare connect collegare connect contenere contain contenere contain conveniente convenient convenient conveniente convenient conversazione conversation conversazione conversation conversation costo cost costo cost cost credito credit credito credit ingannare deceive ingannare deceive decidere decide decidere decide partire depart partire depart denuncia denuncia complaint collegare collegare connect contenere contenere contain conveniente conveniente convenient conversazione conversazione conversation costo costo cost credito credito credit ingannare ingannare deceive decidere decidere decide partire partire depart denuncia complaint denuncia complaint collegare connect collegare connect collegare connect contenere contain contenere contain conveniente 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 convenient gombas azione conversation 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 Costo, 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 credito, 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 ingannare, deceive, ingannare, deceive. Decidere, decide, decidere, decide, partire, depart, partire, depart, dipendere, depend, dipendere, depend, depresso, depressed, depresso, depressed, scoprire, discover, scoprire, discover, discussion, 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 doppio, double, doppio, double, dubbio, doubt, dubbio, doubt. Formazione scolastica, education, formazione scolastica, education, imbarazzato, embarrassed, imbarazzato, embarrassed, vuoto, empty, vuoto, empty, abbastanza, enough, abbastanza, enough, dipendere, dipendere, depend, depresso, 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 depressed, scoprire, scoprire, discover, discussion, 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 doppio, doppio, double, dubbio, dubbio, doubt, formazione scolastica, formazione scolastica, formazione scolastica, education, education, imbarazzato, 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 embarrassed, vuoto, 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 empty, abbastanza, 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 enough, dipendere, depend, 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 depresso, depressed, depresso, depressed, depresso, depressed, scoprire, discover, discover, scoprire, discover, discover, discussione, discussion, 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 doppio, double, Doppio. Double. Dubbio. Doubt. Dubbio. Doubt. Formazione scolastica. Education. Formazione scolastica. Education. Imbarazzato. Embarrassed. Embarrassed. Vuoto. Empty. Vuoto. Empty. Abbastanza. Enough. Abbastanza. Enough. Pari. Equal. Particolarmente. Especially. Esattamente. Esattamente. Exactly. Esaminare. Examine. Esaminare. Examine. Scusa. Excuse. Scusa. Excuse. Fallimento. Failure. Fallimento. Failure. Giusto. Fair. Giusto. Fair. Allacciare. Fasten. Allacciare. Fasten. Previsione. Forecast. Previsione. Forecast. Franco. Frank. Franco. Frank. Pari. Pari. Equal. Particolarmente. Particolarmente. Especialmente. Esattamente. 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 Exactly. Esaminare. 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 Examine. Scusa. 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 Fallimento. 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 Failure. Giusto. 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 Fair. Allacciare. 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 Fasen. Previsione. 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 Forecast. Franco. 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 Frank. Pari. Equal. Pari. Equal. Particolarmente. Particularly. Particolarmente. Especially. Esattamente. Exactly. Esattamente. Esattamente. Exactly. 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 examinare, esaminare, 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 scusa, excuse, scusa, excuse, fallimento, failure, fallimento, fallimento, failure, giusto? fair, giusto, fair, allacciare, fasten, allacciare, fasten, previsione, forecast, previsione, forecast, franco, frank, franco, frank, informale, informal, informale, informal, insetto, insect, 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 anziché, instead, anziché, instead, far un piano, make a plan, far un piano, make a plan, assicurarsi, make sure, assicurarsi, make sure, occupazione, occupation, occupation, prigione, prison, prigione, prison, segretario, secretary, segretario, secretary, silenzio, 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 같아서, temperatura, temperature, Temperature, informale, informale, informal, insetto, insetto, insect, anziché, anziché. Instead, far un piano, far un piano. Make a plan, assicurarsi, assicurarsi. Make sure, occupazione, occupazione. Occupation, trigione, trigione. Prison, segretario, segretario. Secretary, silenzio, silenzio. Silence, temperatura. Temperatura. Temperature. Informale. Informal. Informale. Informal. Insetto. Insect. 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 Anziché. Instead. Anziché. Instead. Far un piano. Make a plan. Far un piano. Make a plan. Assicurarsi. Assicurarsi. Make sure. Occupazione. Occupation. Occupazione. Occupation. Prigione. Prison. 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 Secretario. Secretary. Secretary. Silenzio. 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 Temperatura. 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 Commercio. Trade. Commercio. Trade. Verdura. Vegetable. Verdura. Vegetable. Allegro. Merry. Allegro. Merry. Stretto. Narrow. Stretto. Narrow. Ricorrere. Resort. Ricorrere. Resort. Situazione. Situation. Situazione. Situation. Diletto. Delight. Diletto. Delight. Ammiraglio. Admiral. Ammiraglio. Ammiraglio. Funerale. Funeral. Funerale. Funeral. Tesoro. Treasure. Tesoro. Treasure. Commercio. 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 Trade. Verdura. Verdura. Vegetable. Allegro. Allegro. Merry. Stretto. Stretto. Narrow. Ricorrere. Ricorrere. Resort. Situazione. Situazione. Situation. Diletto. Diletto. Delight. Ammiraglio. Ammiraglio. Admiral. Funerale. Funerale. Funeral. Tesoro. Tesoro. Treasure. Commercio. Commercio. Trade. Verdura. Vegetable. Verdura. Vegetable. Allegro. Marry. Allegro. Marry. Stretto. Narrow. Stretto. Narrow. Narrow. Stretto. Narrow. Narrow. Deletto. Deletto. Delight. Ammiraglio. Ammiraglio. Admiral. Ammiraglio. Admiral. Funerale. Funeral. Funerale. Funeral. tesoro. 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 Treasure. Ammirazione. Admiration. Ammirazione. Admiration. Ascenso. Ascent. Ascenso. Ascent. Arreddito. Arreddito. Income. Carburante. Fuel. Carburante. Fuel. Mobilia. Furniture. Mobilia. Furniture. Riparo. Shelter. Riparo. Shelter. Territorio. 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 Imitazione. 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 Alternativa. Alternative. Alternativa. Alternative. Fogliame. Foliage. Fogliame. Foliage. Ammirazione. Ammirazione. Admiration. Assenso. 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 Reddito. Income. Carburante. Fiume. Mobilia. Mobilia. Furniture. Riparo. Riparo. Shelter. Territorio. Territorio. Territory. Imitazione. Imitazione. Imitation. Alternativa. Alternativa. Alternative. Fogliame. Fogliame. Foliage. Ammirazione. Admiration. Ammirazione. Admiration. Assenso. Assent. Assenso. Assent. Reddito. Income. Reddito. Income. Carburante. Fuel. Carburante. Fuel. Mobilia. Furniture. Mobilia. Furniture. Riparo. Shelter. Riparo. Shelter. Territorio. Territory. Territorio. Territory. Territory. Fogliame. Foliage. Foliage. Prefazione. Preface. Prefazione. Preface. Dispetto. Mischief. Dispetto. Mischief. Partenza. Departure. Partenza. Departure. Superfice. Surface. Surface. Affare. Bargain. Affare. Bargain. Essere in ritardo per. Be late for. Essere in ritardo per. Be late for. Ignoranza. Ignorance. Ignoranza. Ignorance. Popolarità. Popularity. Popolarità. Popularity. Merce. Merchandise. Merce. Merchandise. Predecessore. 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 Dispetto Mischief Partenza Departure Superficie Surface Affare Affare Bargain Essere in ritardo per Essere in ritardo per Be late for Ignoranza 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 Popolarità Popolarità Popularity Merce Merce Merchandise Predecessore Predecessore Predecessor Prefazione Preface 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 Dispetto Mischief Dispetto Mischief Partenza Departure Partenza Departure Superficie Surface Surface Superficie Surface Affare Bargain Affare Bargain Essere in ritardo per Be late for Essere in ritardo per Be late for Ignoranza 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 Popularità Popularità Popularity Popularità Popularity Merce Merchandise Merce Merchandise predecessore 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 ospitalità hospitality ospitalità hospitality tratto trait tratto trait traditore traitor traditore traitor enigma riddle enigma riddle conforto solace conforto solace visione vision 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 tradimento treachery tradimento treachery pascolo pasture pascolo pasture fama renown fama renown nave vessel nave vessel ospitalità ospitalità hospitality tratto tratto trait traditore traditore trader enigma enigma riddle conforto conforto solace visione vision vision tradimento tradimento treachery pascolo pascolo pasto pasture fama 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 renown nave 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 vessel ospitalità hospitality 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 spita tradita temperatura trasporto connecti canani HASSA faciliare la California consigli reaching out to the folks in Carolyn ox Enigma. Riddle. Conforto. Solace. Conforto. Solace. Visione. Visione. Vision. Tradimento. Tradimento. Treachery. Pascolo. Pasture. Pascolo. Pasture. Fama. Renown. Fama. Renown. Nave. Vessel. Nave. Vessel. Campione. Specimen. Campione. Specimen. Traccia. Trace. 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 Sonno. Slumber. Sonno. Slumber. Raccogliere. Harvest. Raccogliere. Harvest. Tatto. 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 Element. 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 Spasimo. Pang. Spasimo. Pang. Difetto. Flaw. Difetto. Flaw. Rivolta. Riot. Rivolta. Riot. Popolare. Popolare. Folk. Popolare. Folk. Campione. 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 Specimen. Traccia. Traccia. Trace. Trace. Sonno. Sonno. Slumber. Raccogliere. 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 Harvest. Tatto. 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 Elemento. Elemento. Element. Element. Spasimo. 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 Pang. Difetto. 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 Flaw. Rivolta. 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 Riot. Popolare. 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 Folk. Folk. Campione. Spesimen. Campione. Spesimen. Spesimen. Traccia. Trace. Traccia. Trace. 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 Raccogliere. Harvest. Raccogliere. Harvest. Tatto. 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 Elemento. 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 Spasimo. Pang. Spasimo. Pang. Spasimo. Pang. rivolta riot rivolta riot popolare folk popolare folk temperanza temperance temperanza temperance temperamento temperament temperamento temperament espansione expansion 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 intenzione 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 produzione output produzione output occhiata glance occhiata glance vena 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 vene conclusione conclusion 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 pessimista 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 pessimist fantasticheria reverie fantasticheria reverie temperanza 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 temperance temperamento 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 temperament espansione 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 intenzione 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 Vain. Conclusione. Conclusione. Conclusion. Pessimista. Pessimista. Pessimist. Fantasticheria. Reverie. Temperanza. Temperance. Temperance. Temperamento. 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 Temperament. Espansione. Expansione. Expansione. Intenzione. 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 Produzione. Output. Produzione. Output. Occhiata. Glance. Occhiata. Glance. Vena. Vain. Vena. Vain. Conclusione. Conclusion. Conclusione. Conclusion. Pessimista. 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 Pessimist. Fantasticheria. Reverie. Fantasticheria. Reverie. Miscela. Mixture. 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 Lavoretto. Chore. Lavoretto. Chore. Esperto. Expert. Esperto. Expert. Rapimento. Rapimento. Rapture. Rapimento. Rapture. Pioniere. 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 Vendetta. Revenge. Vendetta. Revenge. Riposo. Repose. Riposo. Autore. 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 Pubblico. Audience. Pubblico. Audience. Trono. Throne. Trono. Throne. Miscela. Miscela. Mixture. Lavoretto. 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 Chore. Esperto. Esperto. Expert. Rapimento. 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 Rapture. Pioniere. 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 Pioneer. Vendetta. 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 Revenge. Riposo. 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 Autore. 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 Author. Pubblico. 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 Audience. Trono. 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 Throne. Miscela. Miscela. Mixture. Miscela. Mixture. Lavoretto. Chore. Lavoretto. Chore. Esperto. Expert. Esperto. Esperto. Expert. Rapimento. Rapimento. Rapture. Rapimento. Rapture. Pioniere. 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 Vendetta. Revenge. Vendetta. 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 Revenge. Riposo. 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 autore, author, pubblico, audience, trono, throne, prospettiva, outlook, prospettiva, outlook, espressione, expression, benefattore, benefactor, benefactor, suborgo, suburb, suburb, proposta, proposal, proposal, phase, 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 assaporare, relish, assaporare, relish, stato, status, stato, status, drenare, drain, drenare, drain, nazionalità, nationality, nazionalità, nationality, prospettiva, prospettiva, outlook, espressione, espressione, benefattore, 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 soborgo, suburb, proposta, proposta, proposal, fase, fase, phase, assaporare, assaporare, relish, stato, stato, status, drenare, drenare, drain, nazionalità, nazionalità, nationality, prospettiva, outlook, prospettiva, outlook, e, come, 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 come Proposta Proposal Proposal Phase Assaporare Relish Stato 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 Drenare Drain Drenare Drain Nazionalità Nationality Entrata Entrata Entrance Arrivo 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 In via di estinzione Endangered Maggiuranza Majority Maggiuranza Majority Regione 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 Testardo Stubborn Testardo Stubborn Parlamento Parliament Parlamento Parliament Giuramento Giuramento Oath Giuramento Oath Raro Raro Rare Rare Enorme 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 Huge Entrata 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 Entrance Arrivo Arrivo In via di estinzione In via di estinzione In via di estinzione Regione Region Regione Testardo Testardo Stubborn Stubborn Parlamento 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 Giuramento Giuramento Oath raro, raro rare enorme, enorme huge entrata, entrance entrata, entrance arrivo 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 in via di estinzione endangered in via di estinzione endangered maggioranza majority maggioranza majority regione region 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 testardo stubborn testardo stubborn parlamento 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 giuramento oath giuramento oath raro rare raro rare enorme huge enorme huge caccia hunt caccia hunt pressione pressure pressione pressure ghiacciaio glacier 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 metropoli metropolis metropoli metropolis prateria prateria prairie prateria prairie culla cradle culla cradle incidente incident incidente incident incapacità inability incapacità incapacità compatto compact compatto compact elezione election elezione election caccia caccia hunt pressione pressione pressure ghiacciaio ghiacciaio glacier metropoli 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 prateria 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 culla culla cradle incidente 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 incapacità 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 inability compatto compatto elezione elezione election caccia hunt caccia hunt pressione pressure pressione pressure ghiacciaio glacier ghiacciaio glacier metropoli metropolis metropolis prateria prairie prateria prairie culla cradle culla cradle incident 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 incapacità inability incapacità inability compatto compact compatto compact elezione election elezione election carità charity carità charity cammino cemni cammino cemni ministro minister ministro minister aumentare raise riciclare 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 scena scene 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 gesto gesto gesture gesto gesture al tempo at a time al tempo at a time carità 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 media cem semi Cimney. Ministro. Ministro. Minister. Aumentare. Aumentare. Raise. Riciclare. Riciclare. Recycle. Distanza. Distanza. Distance. Conservazione. Conservazione. Storage. Scena. Scena. Scene. Gesto. Gesture. Gesture. Al tempo. Al tempo. At a time. Carità. Charity. Carità. Charity. Camino. Cimney. Camino. Cimney. Ministro. Minister. Ministro. Minister. Aumentare. Raise. Aumentare. Raise. Riciclare. Recycle. Riciclare. Recycle. Distanza. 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 Distance. Conservazione. Storage. Conservazione. Storage. Scena. Scene. Scena. Scene. Scene. Gesto. Gesture. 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 Al tempo. At a time. Al tempo. At a time. Diretto. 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 CONDUTTA. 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 Conduct. Aspetto. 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 Colonia. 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 Almeno. At least. At least. Comportamento. Behavior. Comportamento. Behavior. Decadimento. Decay. Decadimento. Decay. Stoffa. Cloth. Stoffa. Cloth. Emigrante. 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 Filosofia. Philosophy. Filosofia. Philosophy. Diretto. Diretto. Condotta. Condotta. Conduct. Aspetto. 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 Aspect. Colonia. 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 Almeno. Almeno. At least. Comportamento. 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 Behavior. Decadimento. Decadimento. Decay. Stoffa. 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 Claw. Emigrante. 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 Emigrant. Filosofia. Filosofia. Philosophy. Filosofia. Philosophy. Conduct. Condutta. Conduct. Aspetto. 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 Aspect. Colonia. Colony. Colonia. Colony. Almeno. At least. Comportamento. Behavior. Decadimento. Decay. Decadimento. Decay. Stoffa. Cloth. Stoffa. Cloth. Emigrante. Emigrant. Emigrante. Emigrant. Filosofia. Philosophy. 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 Vittima. Victim. Victim. Vittima. Victim. Miliardo. Billion. Miliardo. Billion. Armamento. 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 Armament. Subito. At once. Subito. At once. Alla fine. At last. Alla fine. At last. Informazione. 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 Information. Punto. Dot. Punto. Dot. Interazione. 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 interview, colloquio, interview, principalmente, mainly, principalmente, mainly, vittima, vittima, victim, miliardo, miliardo, billion, armamento, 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 armament, subito, subito, at once, alla fine, alla fine, at last, informazione, informazione, information, punto, punto, dot, interazione, interazione, interaction, colloquio, colloquio, interview, principalmente, principalmente, mainly, vittima, victim, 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 miliardo, billion, miliardo, billion, armamento, armament, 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 subito, at once, subito, at once, alla fine, at last, alla fine, at last, at last, informazione, information, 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 punto, dot, punto, dot, interazione, interaction, interazione, interaction, colloquio, interview, colloquio, interview, principalmente, mainly, principalmente, mainly, guerra, warfare, guerra, warfare, nativo, native, nativo, native, native, ne, neither, ne, neither, obbedire, obey, obbedire, obey, operare, operate, operare, operare, operate, operazione, operazione, operation, operazione, operation, pacco, pack, pacco, pack, pietà, pity, pietà, pity, produrre, produce, produrre, produce, produrre, produce, dimostrare, prove, dimostrare, prove, dimostrare, prove, guerra, guerra, warfare, nativo, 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 Native Ne Neither Obedire Obedire Obey Operare Operare Operate Operazione Operazione Pacco Pacco Pac Pietà Pity Produrre Produrre Produce Dimostrare Dimostrare Prove Guerra Warfare Guerra Warfare Nativo Native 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 Ne Neither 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 Obedire Obey Obedire Obey Operare Operate Operare Operate Operazione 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 Operation Pacco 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 Pietà Pity Pietà Pity Produrre Produce Produrre Produce Produrre Produce Produrre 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 ridurre, reduce, ridurre, reduce, frigorifero, refrigerator, frigorifero, refrigerator, rifiuto, refuse, rifiuto, refuse, religioso, religious, richiedere, require, richiedere, require, risposta, response, risposta, response, riutilizzo, reuse, riutilizzo, reuse, sicurezza, safety, sicurezza, safety, soddisfare, satisfy, soddisfare, satisfy, rapidamente, rapidamente, rapidly, ridurre, ridurre, reduce, frigorifero, frigorifero, refrigerator, rifiuto, rifiuto, Refuse, religioso, religioso, religious, richiedere, richiedere, require, risposta, risposta, Riutilizzo, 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 reuse, sicurezza, sicurezza, safety, soddisfare, soddisfare, Satisfy, rapidamente, rapidly, rapidly, rapidamente, rapidly, ridurre, reduce, ridurre, reduce, Frigorifero, refrigerator, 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 rifiuto, refuse, rifiuto, refuse, Religioso, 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 religious, richiedere, require, richiedere, Require, require, risposta, response, risposta, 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 response, riutilizzo, reuse, riutilizzo, reuse, Sicurezza, safety, sicurezza, safety, safety, soddisfare, satisfy, soddisfare, satisfy, soddisfare, satisfy, Anziano, senior, anziano, senior, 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 senso, sensu, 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 servire, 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 serve, acuto, sharp, acuto, sharp, giro turistico, sightseeing, giro turistico, sightseeing, sottrarre, subtract, suggerire, suggest, riposati, take a rest, riposati, take a rest, imposta, tax, tax, giro, tour, giro, tour, anziano, anziano, senior, senso, senso, sense, servire, servire, serve, acuto, acuto, sharp, giro turistico, giro turistico, sightseeing, sottrarre, sottrarre, subtract, suggerire, suggerire, suggest, riposati, riposati, take a rest, imposta, imposta, tax, giro, giro, tour, anziano, anziano, senior, anziano, senior, senso, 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 servire, serve, servire, servire, serve, acuto, sharp, acuto, sharp, giro turistico, sightseeing, giro turistico, sightseeing, sottrarre, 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 subtract, suggerire, suggest,utta, suggerire, suggest, riposati, take a rest, riposati, take a rest, imposta, tax, imposta, tax, giro, tour, giro, tour, i pantaloni, trousers, i pantaloni, trousers, unione, union, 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 prezioso, valuable, prezioso, valuable, tempo libero, leisure, tempo libero, leisure, decoro, propriety, decoro, propriety, pianeta, planet, pianeta, planet, organizzazione, organization, organizzazione, organization, nominare, appoint, nominare, appoint, competere, compete, competere, compete, accusa, prosecution, accusa, prosecution, i pantaloni, i pantaloni, Trousers, unione, unione, union, prezioso, prezioso, valuable, tempo libero, tempo libero, tempo libero, leisure, decoro, decoro, Propriety, pianeta, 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 planet, organizzazione, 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 organization, nominare, nominare, Appoint, competere, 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 compete, accusa, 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 prosecution, i pantaloni, trousers, i pantaloni, trousers, i pantaloni, trousers, unione, union, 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 prezioso, valuable, prezioso, valuable, tempo libero, leisure, tempo libero, leisure, tempo libero, leisure, decoro, propriety, decoro, propriety, Pianeta, planet, pianeta, planet, pianeta, planet, organizzazione, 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 organization, nominare, appoint, nominare, appoint, competere, compete, competere, compete, accusa, prosecution, accusa, prosecution, tortura, torture, tortura, torture, diplomato, graduate, diplomato, graduate, fisica, physics, fisica, physics, cottage, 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 ricchezza, wealth, ricchezza, wealth, senza, without, senza, without, abbandono, abandon, abbandono, abandon, accettare, accept, accettare, accept, dipendente, addict, dipendente, addict, adolescenza, adolescence, adolescenza, adolescence, tortura, tortura, torture, diplomato, diplomato, graduate, fisica, fisica, physics, cottage, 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 ricchezza, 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 wealth, senza, senza, without, abbandono, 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 abandon, accettare, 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 accept, dipendente, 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 addict, adolescenza, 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 tortura, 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 torture, diplomato, graduate, diplomato, diplomato, graduate, graduate, fisica, physics, fisica, physics, cottage, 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 ricchezza, wealth, ricchezza, wealth, ricchezza, wealth, senza, without, senza, without, abbandono, abandon, abbandono, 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 abbandon, accettare, accept, Accettare. Accept. Dipendente. Addict. Dipendente. Addict. Adolescenza. Adolescence. Adolescenza. Adolescence. Vantaggio. Advantage. Vantaggio. Advantage. Pubblicizzare. Advertise. Pubblicizzare. Advertise. Consigliare. Advise. Consigliare. Advise. Analizzare. Analyze. Analizzare. Analyze. Annunciare. Announce. Annunciare. Announce. Antico. Antique. Antico. Antique. Artificial. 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 Assistere. Assist. Assistere. Assist. Socio. Associate. Socio. Associate. Attirare. Attract. Attirare. Attract. Vantaggio. Vantaggio. Advantage. Pubblicizzare. Pubblicizzare. Advertise. Consigliare. Consigliare. Advise. Analizzare. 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 Analyze. Annunciare. Annunciare. Announce. Antico. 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 Antique. Artificiale. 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 Artificial. Artificial. Assistere. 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 Assist. Socio. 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 associate, attirare, attirare, attract, vantaggio, advantage, vantaggio, advantage, pubblicizzare, advertise, pubblicizzare, advertise, consigliare, advise, consigliare, advise, analizzare, analyze, analizzare, analyze, annunciare, annunciare, announce, antico, antique, antico, antique, artificiale, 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 assistere, assist, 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 socio, associate, socio, associate, attirare, attract, attirare, attract, terribile, awful, terribile, awful, piegare, bend, piegare, bend, beneficiare, benefit, beneficiare, benefit, respirare, breathe, respirare, breathe, capace, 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 confrontare, compare, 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 complicato, complicated, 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 componente, component, componente, component, concentrarsi, concentrate, concentrarsi, concentrate, concetto, concept, concetto, concept, terribile, terribile, awful, piegare, piegare, bend, beneficiare, beneficiare, benefit, respirare, respirare, breathe, capace, capace, capable, confrontare, confrontare, compare, complicato, complicato, complicated, componente, componente, component, concentrarsi, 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 concetto, concetto, concept, terribile, awful, terribile, awful, piegare, bend, piegare, bend, beneficiare, benefit, beneficiare, benefit, respirare, breathe, respirare, breathe, capace, capable, capace, capable, confruntare, compare, confruntare, compare, compare, complicato, complicated, complicato, complicated, complicato, complicated, componente, component, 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 concentrarsi, concentrate, concentrarsi, concentrate, Concetto. Concept. Concept. Condizione. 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 Condition. Conformarsi. Conformarsi. Conform. Affrontare. Affrontare. Confront. Congratularsi con. Congratulate. Congratularsi con. Congratulate. Tenere conto. Consider. Tenere conto. Consider. Consultare. Consult. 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 Contatto. Contact. Contact. Ricapitolare. Summarize. Ricapitolare. Summarize. Contrasto. Contrast. Contrasto. Contrast. Convenienza. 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 Convenience. Convenience. Condizione. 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 Conformarsi. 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 Confirm. Affrontare. Affrontare. Conformarsi. Congratularsi con. Congratularsi con. Congratularsi con. Congratularsi con. Congratulare. Tenere conto. Tenere conto. Tenere conto. Consider. Consultare. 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 Consult. Contatto. Contact. Ricapitolare. Ricapitolare. Summarize. Contrasto. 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 Convenienza. Convenienza. Convenience. Condizione. Condition. Condizione. Condition. Conformarsi. Confirm. Conformarsi. Confirm. Affrontare. Confront. Confront. Confrant. Congratularsi con. Congratulare. Congratularsi con. Congratulare. Tenere conto. Consider. Tenere conto. Consider. Consultare. Consult. Consultare. Consult. Contatto. Contact. Contatto. Contact. Contact. Ricapitolare. Summarize. Ricapitolare. Summarize. Contrasto. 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 Convenienza. Convenience. Convenienza. Convenience. Convenience. Cooperate. Cooperare. Cooperare. Cooperate. Predire. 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 Cooperazione. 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 Creatura. Creature. Creatura. Creature. Penale. Criminal. Penale. Criminal. Colpetto. Pat. Colpetto. Pat. Debito. Debt. Debito. Debt. Declino. Decline. Decline. Decorare. Decorate. Decorate. Diminuire. Decrease. Diminuire. Decrease. Cooperare. Cooperare. Cooperate. Predire. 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 Predict. Cooperazione. Cooperazione. Cooperation. Creatura. Creatura. Creature. Penale. Penale. Criminal. Colpetto. Colpetto. Pat. Debito. Debito. Debt. Declino. Declino. Decline. Decorare. Decorare. Decorate. Minuire. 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 Decorare. Decorare. Cooperare. Cooperare. Cooperate. Predire. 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 Predict Cooperazione Cooperation Cooperazione Cooperation Creatura Creature Creatura Creature Penale Criminal Penale Criminal Colpetto Pat Colpetto Pat Debito Debt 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 Declino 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 Decline Decorare Decorate Decorare Decorate Diminuire Decrease Diminuire Decrease Consegnare Deliver Consegnare Deliver Descrivere Describe Descrivere Describe Tartufo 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 spettacolo, spectacle, statua, statue, statua, statue, sermone, sermon, sermon, presagio, omen, presagio, omen, diametro, diameter, diametro, diameter, consegnare, consegnare, deliver, descrivere, descrivere, describe, tartufo, tartufo, trifle, comunismo, comunismo, communism, marea, marea, tide, spettacolo, spettacolo, spectacle, statua, statua, statue, Sermone, sermon, presagio, presagio, omen, diametro, diametro, diameter, consegnare, deliver, consegnare, deliver, descrivere, describe, descrivere, descrivere, describe, tartufo, trifle, tartufo, trifle, comunismo, communism, comunismo, communism, marea, tide, marea, tide, marea, tide, spettacolo, spectacle, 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 statue, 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 sermone, sermon, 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 Presagio. Omen. Presagio. Omen. Diametro. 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 Avversità. Adversità. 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 Laccio. Snare. Laccio. Snare. Soddisfazione. Satisfaction. Soddisfazione. Satisfaction. Tenuta. Estate. Tenuta. Estate. Oratore. Orator. Oratore. Orator. Salvare. Rescue. Salvare. Rescue. Prato. Meadow. Prato. Meadow. Carenza. Shortage. Carenza. Shortage. Disillusione. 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 Dissillusion. Decreto. Decree. Decreto. Decree. Avversità Adversity Laggio Snare Soddisfazione Satisfaction Tenuta Estate Oratore Oratore Orator Salvare Salvare Rescue Prato Prato Meadow Carenza Carenza Shortage Disillusione Disillusione Decreto Decreto Decree Adversità Adversity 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 Laggio Snare Laggio Snare Soddisfazione Satisfaction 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 Tenuta Estate Tenuta Estate Oratore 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 Salvare Oratore carenza, shortage, disillusione, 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 dissolution, decreto, decree, decreto, decree, rischio, hazard, rischio, hazard, modello, pattern, modello, pattern, fluido, fluid, fluido, fluid, discepolo, disciple, discepolo, disciple, massima, maxim, massima, maxim, migliaia di, thousands of, migliaia di, thousands of, drammaturgo, playwright, drammaturgo, playwright, tregua, truce, tregua, truce, pubblicare, publish, pubblicare, publish, ispirazione, inspiration, ispirazione, rischio, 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 hazard, modello, modello, pattern, fluido, fluido, fluid, discepolo, discepolo, disciple, massima, massima, maxim, migliaia di, migliaia di, thousands of, drammaturgo, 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 playwright, tregua, tregua, truce, pubblicare, pubblicare, publish, ispirazione, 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 inspiration, rischio, hazard, rischio, hazard, modello, pattern, modello, pattern, modello, pattern, fluido, fluid, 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 discepolo, disciplo, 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 massima, maxim, maxim, massima, maxim, migliaia di, thousands of, migliaia di, thousands of, drammaturgo, playwright, drammaturgo, playwright, tregua, tregua, truce, tregua, truce, pubblicare, publish, pubblicare, publish, ispirazione, inspiration, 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 attrito, friction, attrito, friction, digestione, digestion, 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 versetto, verse, versetto, consiglio, counsel, consiglio, counsel, gettone, token, gettone token valore value valore value transizione transition transizione transition pause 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 silenzioso silent silenzioso silent pagano hidden pagano hidden attrito attrito friction digestione digestione digestion versetto versetto verse consiglio consiglio counsel gettone gettone token valore valore value transizione transizione transition pause pause silenzioso silenzioso silent pagano pagano hidden attrito friction attrito friction digestione digestion digestione digestion digestion versetto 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 consiglio counsel consiglio counsel gettone token gettone token gettone token valore value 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 transitio transition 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 Pausa. Pause. Silenzioso. Silent. Silenzioso. Silent. Pagano. Hidden. Pagano. Hidden. Personale. Personal. Personale. Personal. Conferenza. Conference. Conferenza. Conference. Di valore. Worth. Di valore. Worth. Accesso. Access. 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 Accompagnare. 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 Ostacolo. Obstacle. Obstacle. Scusarsi. Apologize. Scusarsi. Apologize. Appello. Appeal. Appello. Appeal. Personale. Personale. Personal. Conferenza. Conferenza. Conference. Di valore. Di valore. Worth. Accesso. Access. Accompagnare. Accompagnare. Accompany. Eretico. Eretico. Heretic. Orientamento. Orientamento. Orientation. Ostacolo. Ostacolo. Obstacle. Scusarsi. Scusarsi. Apologize. Appello. Appello. Appeal. Personale. Personal. Personale. Personal. Conferenza. Conference. Conferenza. Conference. Di valore. Worth. Di valore. Worth. Accesso. Access. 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 Accompagnare. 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 Accompany. eretico heretic orientamento ostacolo obstacle scusarsi apologize appello appeal bruto brut brut legname timber legname timber maestà majesty maestà majesty capolavoro masterpiece capolavoro masterpiece statura stature statura stature assumere assume assumere assume astronaut astronaut astronauta astronaut storta retort storta retort conseguenza consequence conseguenza consequence politica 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 policy brutto brut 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 legname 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 timber maestà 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 capolavoro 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 astronaut astronaut storta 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 Bruto. Brute. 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 Legname. Timber. Legname. Timber. Maestà. Majesty. Maestà. Majesty. Cappolavoro. Masterpiece. Cappolavoro. Masterpiece. Statura. Stature. Statura. Stature. Assumere. Assumere. Assume. Assume. Astronauta. Astronaut. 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 Storta. Retort. Storta. Retort. Conseguenza. Consequenza. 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 Politica. Policy. Politica. Policy. Anniversario. Anniversary. Anniversario. Anniversary. Punto di vista. Standpoint. Punto di vista. Standpoint. Testimonianza. Testimoni. Testimonianza. Testimoni. Porto. Haven. Porto. Haven. Soluzione. Solution. Soluzione. Solution. A disposizione. Available. A disposizione. Available. Premio. Premio. Award. Premio. Award. Razza. Breed. Razza. Breed. Scomodo. Awkward. Scomodo. Awkward. Barriera. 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 Anniversario. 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 Anniversary. Punto di vista. Punto di vista. Standpoint. Testimonianza. Testimonianza. Testimony. Porto. Porto. Haven. Soluzione. Soluzione. Solution. A disposizione. A disposizione. Available. Premio. Premio. Award. Razza. Razza. Breed. Scomodo. Scomodo. Awkward. Barriera. Barriera. Barrier. Anniversario. Anniversary. Anniversario. Anniversary. Punto di vista. Standpoint. Punto di vista. Standpoint. Testimonianza. Testimony. Testimonianza. Testimony. Porto. Haven. Porto. Haven. Soluzione. Solution. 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 A disposizione. Available. A disposizione. Available. Premio. Award. Premio. Award. Barriera. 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 Comportarsi. Behave. Comportarsi. Behave. Carne. Flesh. Carne. Flesh. Ricerca. Research. Ricerca. Research. Destinazione. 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 Sviluppare. Develop. Sviluppare. Develop. Diligente. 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 Diligeente. Divide. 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 Dovere. Duty. Dovere. Duty. Desideroso. Eager. Desideroso Eager Economico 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 Comportarsi Comportarsi Behave Carne Carne Flash Ricerca Ricerca Research Destinazione Destinazione Destination Sviluppare Sviluppare Develop Diligente Diligente Diligent Dividere Dividere Divide Dovere Dovere Duty Desideroso Desideroso Eager Economico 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 Comportarsi Behave Comportarsi Behave Carne Flesh Carne Flesh Ricerca Research Ricerca Research Destinazione Destination Destinazione Destination Sviluppare Develop Sviluppare Develop Diligente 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 Divide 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 Dovere Duty Dovere Duty Desideroso Eager Desideroso Eager Economico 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 enable, incoraggiare, encourage, encourage, nemico, enemy, nemico, enemy, ambiente, environment, ambiente, environment, cancellare, erase, cancellare, erase, mostra, exhibit, mostra, exhibit, spiegare, explain, explain, esplorare, explore, esplorare, explore, emergenza, emergenza, emergency, impiegare, impiegare, employ, abilitare, abilitare, enable, incoraggiare, incoraggiare, encourage, nemico, nemico, enemy, ambiente, ambiente, environment, cancellare, cancellare, erase, mostra, mostra, exhibit, spiegare, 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 explain, esplorare, esplorare, explore, emergenza, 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 emergency, impiegare, employ, impiegare, employ, abilitare, enable, abilitare, enable, abilitare, enable, incoraggiare, encourage, encourage, incoraggiare, encourage, nemico, enemy, nemico, enemico, ambiente, environment, ambiente, environment, cancellare, erase, cancellare, erase, mostra, exhibit, mostra, exhibit, spiegare, explain, spiegare, explain, esplorare, explore, estinto, extinct, estinto, extinct, affascinare, fascinate, affascinare, fascinate, feroce, fierce, feroce, fierce, figura, figure, figura, figure, influenza, flu, influenza, flu, generoso, generous, generoso, generous, fretta, haste, fretta, haste, ignorante, ignorant, ignorant, immaginazione, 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 immaginato, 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 immagin Feroce. Fierce. Figura. Figura. Figure. Influenza. Influenza. Flu. Generoso. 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 Fretto. Fretto. Haste. Ignorante. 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 Immaginazione. Immaginazione. Imagination. Immediato. Immediato. Immediate. Estinto. Extinct. Estinto. Extinct. Affascinare. Fascinate. Affascinare. Fascinate. Feroce. Fierce. Feroce. Fierce. Figura. Figure. Figura. Figure. Influenza. Flu. Influenza. Flu. Generoso. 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 Generous. Fretta. Haste. Fretta. Haste. Ignorante. ignorant, ignorante, ignorant, immaginazione, imagination, immaginazione, immaginazione, immediato, immediate, immediate, includere, include, include, incredibile, incredible, incredible, indipendente, independent, indipendente, independent, industria, industry, industria, industry, infantile, infant, infantile, infant, far sapere, inform, far sapere, inform, istruzione, instruction, instruction, insult, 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 avere intenzione, intend, avere interpretare, interpret, includere, includere, include, incredibile, incredibile, incredible, indipendente, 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 independent, industria, industria, industry, infantile, infant, far sapere, far sapere, inform, istruzione, istruzione, instruction, insulto, insulto, insult, avere intenzione, avere intenzione, avere intenzione, intend, interpretare, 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 includere, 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 incredibile, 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 indipendente, indipendente, independent, indipendente, independent, indipendente, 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 industria, industry, industria, industry infantile, infant, infantile, infant far sapere, inform, far sapere, inform istruzione, instruction, instruction insulto, insult, insult avere intenzione, intend avere intenzione, intend interpretare, interpret interpretare, interpret invito, invitation invito, invitation irritare, irritate irritare, irritate necessario, necessary necessario, necessary quartiere, neighborhood quartiere, neighborhood estraripamento overflow estraripamento overflow colpa fault colpa fault scopo aim scopo aim umanità mankind umanità mankind chimica chemistry chemistry chimica chemistry proposizione proposition proposizione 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 proposition invito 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 irritare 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 irritate necessario necessario necessary quartiere quartiere neighborhood, straripamento, straripamento, overflow, colpa, colpa, fault, scopo, scopo, aim, umanità, umanità, mankind, chimica, chimica, chemistry, proposizione, proposizione, proposition, invito, invitation, invito, invitation, irritare, irritate, irritare, irritate, necessario, necessary, necessario, necessary, quartiere, neighborhood, quartiere, neighborhood, straripamento, overflow, straripamento, overflow, colpa, fault, colpa, fault, scopo, aim, scopo, aim, humanità, mankind, humanità, mankind, chimica, chemistry, chimica, chemistry, proposizione, proposition, proposizione, proposition, profumo, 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 perfume, miniatura, miniature, miniatura, miniature, legame, bond, legame, bond, provvidenza, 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 compassione, compassion, compassion, compassione, compassion, dominio, domain, dominio, domain, angoscia anguish angoscia anguish servizio struttura facility servizio struttura facility igiene hygiene igiene hygiene cospirazione conspiracy cospirazione conspiracy profumo profumo perfume miniatura miniatura miniature legami legami bond provvidenza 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 compassione compassione compassion dominio dominio domain angoscia angoscia anguish servizio struttura servizio struttura facility igiene igiene hygiene cospirazione cospirazione conspiracy profumo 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 miniatura miniature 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 legami bond legami bond provvidenza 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 ありがとうございます compassione compassione compassion compassione año domino domani dominio domain ambos・ aEM ango $HA angoussia anguish servizio, struttura, facility, servizio, struttura, facility, igiene, hygiene, igiene, hygiene, cospirazione, conspiracy, cospirazione, conspiracy, conformità, accordance, conformità, accordance, autorizzazione, permission, autorizzazione, permission, persuadere, persuade, persuadere, persuade, dovuto, do, dovuto, do, professione, profession, professione, profession, proporre, propose, proporre, propose, proteggere, protect, proteggere, protect, dannoso, harmful, dannoso, harmful, duro, harsh, duro, harsh, gamma, range, gamma, range, conformità, conformità. Accordance, autorizzazione, autorizzazione, permission, persuadere, persuadere, persuade, dovuto, dovuto, do, professione, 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 profession, proporre, proporre, propose, proteggere, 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 protect, dannoso, dannoso, Harmful. Duro. Duro. Harsh. Gamma. Gamma. Range. Conformità. Accordance. Conformità. Accordance. Autorizzazione. Permission. Persuadere. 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 Do. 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 Profession. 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 Proporre. Propose. Proporre. Propose. Proteggere. Protect. Proteggere. Protect. Dannoso. Harmful. Dannoso. Harmful. Duro. Harsh. Duro. Harsh. Gamma. Range. Gamma. Range. Raccomandare. Recommend. Raccomandare. Recommend. Rimanere. Remain. Rimanere. Remain. Ricordare. Remind. Ricordare. Remind. Garanzia. Guaranty. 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 Identico. Identical. Identico. Identical. Identificare. Identify. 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 Expandere. Expand. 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 Abitare. Inhabit. Abitare. Inhabit. Ispirare. Inspire. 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 Germe. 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 E raccomandare? Raccomandare? Recommend. Rimanere. Rimanere. Remain. Ricordare. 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 Remind. Garanzia. Garanzia. Guaranty. Identico. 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 Identificare. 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 Identify. Espandere. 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 Expand. Abitare. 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 Inhabit. Ispirare. Ispirare. Inspire. Germe. Germe. Germ. RECOMANDARE. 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 RIMANERE. RIMANERE. RICORDARE. RICORDARE. RIMINED. GARANZIA. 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 IDENTICO. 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 IDENTIFICARE. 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 IDENTIFY. Espandere. Expand. Abitare. Inhabit. Ispirare. Inspire. Inspire. Germe. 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 Germ. Gravità. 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 Galleggiante. Float. Galleggiante. Float. Interesse. Sake. Interesse. Sake. Graduale. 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 Gradual. Interagire. Interact. Interagire. Interact. Sgridare. Scold. Sgridare. Scold. Imitare. Imitate. Imitare. Imitate. Fedele. Faithful. Fedele. Faithful. Vertiginoso. Dizzy. Vertiginoso. Dizzy. Siccità. Drought. Siccità. Drought. Gravità. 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 Gravity. Galleggiante. Galleggiante. Float. Interesse. Interesse. Sake. Graduale. Graduale. Gradual. Interagire. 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 Sgridare. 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 Scald. Imitare. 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 Imitate. Fedele. Fedele. Faithful. Vertiginoso. Vertiginoso. Dizzy. Siccità. Siccità. Drought. Gravità. Gravity. Gravità. Gravity. Galleggiante. Float. Galleggiante. Float. Interesse. Sake. Interesse. Sake. Graduale. Graduale. Gradual. Interagire. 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 Interact. Sgridare. Scold. Sgridare. Scold. Imitare. Imitate. Imitare. Imitate. Fedele. Faithful. Fedele. Faithful. Vertiginoso. Dizzy. Vertiginoso. Dizzy. Siccità. Drought. Siccità. Drought. Nervo. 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 Voga. Vogue. Voga. Vogue. Dittatore. Dictator. Dictatore. Dictator. Disturbo. Disorder. Disturbo. Disorder. Cancro. Cancro. Cancer. Cancro. Cancer. Legislazione. Legislation. Legislazione. Legislation. Symmetria. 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 Antichità. Antiquità. Antichità. Antiquità. Antiquity. Piegato. Bent. Piegato. Bent. Piegato. Bent. Dispositivo. Device. Dispositivo. Device. Nervo. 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 Voga. Voga. Vogue. Dittatore. Dittatore. Dictator. Disturbo. Disturbo. Disorder. Cancro. Cancer. Legislazione. Legislazione. Symmetria. Symmetria. Antichità. Antiquità. Antiquity. Piegato. Piegato. Bent. Dispositivo. Dispositivo. Device. Nervo. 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 Nerve. Voga. Vogue. Voga. Vogue. Dittatore. Dictatore. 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 Dictator. Disturbo. Disorder. Disturbo. Disorder. Cancro. Cancer. Cancro. Cancer. Legislazione. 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 Legislation. Symmetria. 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 Antichità. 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 Antichuity. Piegato Bent Piegato Bent Dispositivo Device Dispositivo Device Contagio Contagion Contagio Contagion Satire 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 Sensibile Sensible Sensibile Sensible Garantire Insure Garantire Insure Tintura Die Tintura Die Abusivamente Illegally Abusivamente Illegally Orgoglioso Proud Orgoglioso Proud Trimestre Quarter Trimestre Quarter Ripetere Repeat Ripetere Repeat Raddrizzare Straighten Raddrizzare Straighten Contagio Contagio Contagion Satire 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 Sensibile Sensibile Sensible Garantire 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 Intimere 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 quarter, ripetere, ripetere, repeat, raddrizzare, raddrizzare, straighten, contagio, contagion, contagio, contagion, satire, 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 sensibile, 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 garantire, insure, garantire, insure, tintura, die, tintura, die, abusivamente, illegally, abusivamente, illegally, orgoglioso, proud, orgoglioso, proud, trimestre, quarter, trimestre, quarter, ripetere, repeat, ripetere, repeat, raddrizzare, straighten, raddrizzare, straighten, soffrire, suffer, soffrire, suffer, circondare, surround, circondare, surround, terapia, therapy, therapy, terapia, therapy, perciò, therefore, perciò, therefore, trasferimento, transfer, trasferimento, transfer, trasporto, transport, transport, trasporto, transport, trattare, treat, trattare, treat, trionfo, triumph, trionfo, triumph, unico, unique, unique, unico, unique, unico, unique, unless, salvo chi, unless, salvo chi, unless, soffrire, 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 suffer, circondare, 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 surround, terapia, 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 perciò, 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 therefore, trasferimento, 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 transfer, trasporto, trasporto, trattare, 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 tr Salvo chi? Salvo chi? Unless Suffer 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 Circondare Surround Circondare Surround Terapia Therapy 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 Perciò Therefore Perciò Therefore Trasferimento Transfer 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 Trasporto Transport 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 Trattare Treat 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 Triumph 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 Unico Unique Unico Unique Unique Salvo chi? Unless Salvo chi? Unless Solito Usual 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 Vitale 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 Benessere Welfare Benessere Welfare Vendita Vendita all'ingrosso Welfare Vendita all'ingrosso Wholesale Vendita all'ingrosso Wholesale Ferita Wound Importa Matter Importa Matter Significare Mean Significare Mean Medicina Medicine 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 Ufficiale Officer Ufficiale Officer Solito Solito Usual Vitale Vitale Vital Benessere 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 Velfare Vendita all'ingrosso Vendita all'ingrosso Vendita all'ingrosso Wholesale Molto diffuso Molto diffuso Molto diffuso Widespread Ferita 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 Wound Importa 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 Matter Significare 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 Medicina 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 Ufficiale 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 Officer Solito Solito Usual Solito Usual Usual Vitale Vital Vitale Vital Vital Benessere Welfare Benessere Welfare Vendita all'ingrosso Wholesale Vendita all'ingrosso Wholesale Molto diffuso Widespread Molto diffuso Widespread Ferita Wound Ferita Wound Importa Matter Importa Matter Significare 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 Mean Medicina Medicine Medicina Medicine Medicine Ufficiale Officer Ufficiale Officer Officer Opinione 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 Proprio Own Own Proprio Own Periode Period Periode Period Period Condanna frase sentence condanna frase sentence solido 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 solid così das così das parecchi several parecchi several veicolo vehicle veicolo vehicle condividere share condividere share mensola shelf mensola shelf opinione opinion proprio proprio own periodo periodo period condanna frase condanna frase sentence solido solido solid così così das parecchi parecchi several veicolo veicolo vehicle condividere condividere share mensola mensola shelf opinione opinion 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 proprio own proprio own periodo period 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 periodo period condanna frase sentence condanna frase sentence solido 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 così così das così das parecchi, several, parecchi, several, veicolo, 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 condividere, share, condividere, share, mensola, shelf, mensola, shelf, peggiorare, worsen, peggiorare, worsen, culto, worship, culto, worship, diapositiva, slide, diapositiva, slide, risolvere, solve, risolvere, solve, presto, soon, presto, soon, dolorante, soar, dolorante, soar, suono, sound, suono, sound, parlare, speak, parlare, speak, speciale, special, speciale, special, trascorrere, spend, trascorrere, spend, peggiorare, peggiorare, worsen, culto, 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 worship, diapositiva, diapositiva, slide, risolvere, risolvere, solve, presto, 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 soon, dolorante, dolorante, soar, suono, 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 sound, parlare, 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 speak, speciale, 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 trascorrere, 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 spend, peggiorare, worsen, peggiorare, worsen, culto, culto, worship, culto, worship, diapositiva, slide, diapositiva, slide, risolvere, solve, risolvere, solve, presto, soon, presto, soon, presto, soon, dolorante, soar, dolorante, soar, suono, suono, sound, suono, sound, suono, sound, parlare, speak, parlare, speak, parlare, speak, speciale, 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 trascorrere spend trascorrere spend censura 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 indennità allowance indennità allowance campagna campaign campagna campaign apparato apparatus apparato apparatus mestiere craft mestiere craft strumento implement strumento implement catastrofe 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 quartiere district quartiere district direzione direction direzione direzione Limite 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 Censura Censura Censure Indennità Indennità Allowance Campagna Campagna Campaign Apparato Apparato Apparatus Mestiere Mestiere Craft Strumento Strumento Implement Catastrofe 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 Quartiere Quartiere District Direzione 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 Limite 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 Censura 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 Censure Indennità Allowance Indennità Allowance Campagna Campaign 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 Apparato Apparato Apparatus Apparato Apparatus Apparatus Mestiere Craft Mestiere Craft Strument Implement Strumento Implement Catastrofe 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 Quartiere. District. Direzione. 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 Limite. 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 Rinviare. Postpone. Rinviare. Postpone. Permesso. Permit. Permesso. Permit. Esagerare. Exaggerate. Esagerare. Exaggerate. Equipaggiare. Equip. Equip. Ornament. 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 Progredire. Advance. Progredire. Advance. Imbarcarsi. Embark. Imbarcarsi. Embark. Fiorire. Flourish. Fiorire. Flourish. Privare. Deprive. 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 Derivare. Derive. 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 Rinviare. Rinviare. Postpone. Permesso. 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 Permit. Esagerare. Esagerare. Exaggerate. Equipaggiare. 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 Equip. Ornamento. Ornamento. Ornament. Progredire, progredire, advance, imbarcarsi, imbarcarsi, embark, fiorire, fiorire, flourish, privare, privare, deprive, derivare, derivare, derive, rinviare, postpone, rinviare, postpone, permesso, permit, permesso, permit, esagerare, exaggerate, esagerare, exaggerate, equipaggiare, equip, equipaggiare, equip, ornamento, ornament, ornament, progredire, advance, progredire, advance, imbarcarsi, embark, imbarcarsi, embark, fiorire, flourish, fiorire, flourish, privare, deprive, privare, deprive, derivare, derive, derivare, derive, repubblica, repubblica, rallegrarsi, rallegrarsi, rejoice, rallegrarsi, rejoice, nutrire, nourish, nutrire, nourish, chiedere informazioni, inquire, chiedere informazioni, inquire, chiedere informazioni, inquire, accertare, ascertain, accertare, ascertain, giurare, swear, giurare, swear, meraviglia, marvel, meraviglia, marvel, meraviglia, marvel, peculiarità, peculiarity, peculiarity, peculiarità, peculiarity, riflettere, reflect, riflettere, reflect, salire, ascend, salire, ascend, repubblica, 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 republic, rallegrarsi, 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 rejoice, nutrire, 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 nourish, chiedere informazioni, informazioni, chiedere informazioni, inquire, accertare, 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 ascertain, ascertain, giurare, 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 swear, meraviglia, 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 marvel, peculiarità, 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 peculiarity, riflettere, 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 reflect, salire, salire, ascend, repubblica, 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 rallegrarsi, rejoice, rallegrarsi, rejoice, nutrire, nourish, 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 chiedere informazioni, inquire, chiedere informazioni, inquire, accertare, ascertain, accertare, accertare, ascertain, giurare, swear, giurare, swear, meraviglia, marvel, meraviglia, marvel, Marvel, peculiarità, peculiarity, peculiarità, peculiarity, riflettere, reflect, riflettere, reflect, salire, ascend, salire, ascend, scendere, descend, scendere, descend, citare, mention, citazione, quote, citazione, quote, predicare, preach, predicare, preach, andare in pensione, retire, andare in pensione, retire, condannare, condemn, condannare, condemn, lode, praise, lode, praise, meritare, deserve, meritare, deserve, aggiunta, addition, aggiunta, addition, corrispondere, correspond, corrispondere, correspond, scendere, scendere, descend, citare, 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 mention, citazione, citazione, quote, predicare, predicare, preach, andare in pensione, andare in pensione, andare in pensione, retire, condannare, condannare, condemn, lode, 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 corrispondere, meritare, Area, allocate, meritare, meritare, deserve, aggiunta, aggiunta, addition, corrispondere, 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 lode, lode, multiplaghi, scendere, descend, scendere, descend citare, mention, citare, mention citazione, quote, citazione, quote predicare, preach, predicare, preach andare in pensione, retire, andare in pensione retire condannare, condemn, condannare, condemn lode, praise, lode, praise meritare, deserve, meritare, deserve aggiunta, addition aggiunta, addition corrispondere, correspond corrispondere, correspond ricordarsi, recollect ricordarsi, recollect agitare stir agitare stir sfruttare exploit sfruttare exploit contraddire contradict contraddire contradict approccio approach approccio approach emancipare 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 Emancipate, classificare, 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 appassire, wither, appassire, wither, stupire, astonish, stupire, astonish. Commettere, commit, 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 ricordarsi, ricordarsi. Recollect, agitare, agitare. Stir, sfruttare, sfruttare. Exploit, contraddire, contraddire. Contradict, approccio, approccio. Approach, emancipare, emancipare. Emancipate, classificare, classificare. Classify, appassire, appassire. Wither, stupire, stupire. Astonish, commettere, commettere. Commit. Ricordarsi, recollect. Ricordarsi, recollect. Agitare, stir. Agitare, stir. Sfruttare, sfruttare. Exploit, sfruttare. Exploit. Contraddire, contraddire. Contradire, contraddire. Contradict. Approach, approccio, approccio. Approach. Emancipare, emancipate. Emancipare, emancipate. Classificare, classificare. Classify, classificare. Classify. Appassire, wither. Appassire, wither. Stupire, astonish. Stupire, astonish. Commettere, commit. Commettere, commit. Richiesta, claim. Richiesta, claim. Isolare, seclude. Isolare, seclude. Animare, animate. Animare, animate. Applicare, applicare. Apply, applicare. Apply. Deludere, disappoint. Deludere, disappoint. Trasgressione, trespass. Trespass, trespass. Trasgressione, trespass. Pan, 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 pan. Pan, permettersi. Afford. Permettere, tradurre. Translate, tradurre. Translate. Incantare. Enchant. Incantare. Enchant. Richiesta. Richiesta. Claim, isolare. Isolare. Seclude, animare. Animare. Animate. Applicare. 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 Deludere. Deludere. Disappoint. Trasgressione, trasgressione. Trespass. Pan, pan. Pan, permettersi. Permettersi. Afford. Tradurre. Tradurre. Translate. Incantare. Incantare. Enchant. Richiesta. Claim. Richiesta. Claim. Isolare. Seclude. Isolare. Seclude. Seclude. Animare. Animate. Animare. Animate. Applicare. Apply. Applicare. Apply. Deludere. Disappoint. Deludere. Disappoint. Trasgressione. Trespass. Trasgressione. Trespass. Pan. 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 Permettersi. Afford. Afford. Permettersi. Permettersi. Afford. Tradurre. Translate. Tradurre. Translate. Incantare. Enchant. Incantare. Enchant. Malizia. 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 Suicidio. Suicide. Suicidio. Suicide. Adatto. Suitable. Adatto. Suitable. Vento Wind Vento Wind Dichiarazione Statement Dichiarazione Statement Trasformare Transform Trasformare Transform Telescopio Telescope Telescopio Telescope Estasy Ecstasy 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 Esporre Expose Esporre Expose Penetrare Penetrate Penetrare Penetrate Malizia Malizia Malice Suicidio Suicidio Suicide Adatto Adatto Suitable Vento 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 Dichiarazione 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 Statement Trasform Trasformare Transform Transform Telescopio Telescopio Telescope Telescope Expose, penetrare, penetrare. Penetrate, malizia, malice, malizia, malice. Suicidio, suicide, suicidio. Suicide, adatto. Suitable, adatto. Suitable. Vento, wind. Vento, wind. Dichiarazione, statement. Dichiarazione. Statement. Trasformare. Transform. Trasformare. Transform. Telescopio. Telescope. Telescopio. Telescope. Ecstasy. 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 Esporre. Expose. Esporre. Expose. Penetrare. Penetrate. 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 Tollerare. Tolerate. Tolerare. Tolerate. Confinare. Confine. Confinare. Confine. Persona. Person. Person. Estratto. Extract. Estratto, extract Francobollo, stamp Francobollo, stamp Implicare, imply Implicare, imply Determinare, determine Determinare, determine Tomba, tomb Tomba, tomb Ipotesi, hypothesis Ipotesi, hypothesis Vertice, summit Vertice, summit Tollerare, tollerare Tolerate, confinare Confinare Confine, persona Person Person Estratto Estratto Extract Francobollo Francobollo Stamp Implicare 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 Imply Determinare Determinare Determine Tomba Tomb Tomb Ipotesi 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 Hypothesis Vertice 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 Summit Tolerare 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 Tolerate Confinare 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 Estratto. Extract. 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 Francobollo. Stamp. Francobollo. Stamp. Implicare. Imply. Implicare. Imply. Determinare. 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 Tomba. Tomb. Tomb. Ipotesi. Hypothesis. Ipotesi. Hypothesis. Vertice. Summit. Vertice. Summit. Indicare. Indicate. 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 Sud. South. Sud. South. Forare. Pierce. Forare. Pierce. Terrore. Terrore. Dread. Terrore. Dread. Spesso. Often. Spesso. Often. La noia. Boredom. La noia. Boredom. Sostanza. Sostanza. Substance. Substance. Credo. Creed. Credo. Creed. Procedura. Procedure. Procedura. Procedure. Virtuale. Virtual. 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 Indicare. Indicare. Indicate. Sud. Sud. South. Forare. Forare. Pierce. Terrore. Terrore. Dread. Spesso. Spesso. Often. La noia. La noia. La noia. La noia. Boredom. Sostanza. Sostanza. Substance. Credo. Credo. Creed. Procedura. Procedura. Procedure. Virtuale. Virtuale. Virtual. Indicare. Indicate. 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 Sud. South. Sud. South. Forare. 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 Pierce. Terrore. Dread. Terrore. Dread. Spesso. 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 Often. La noia. Boredom. La noia. Boredom. Sostanza. Sostanza. Substance. Substance. Credo. Creed. Credo. Creed. Procedura. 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 Procedure. Textile. Textile. Tessile. Textile. Organo. Organ. Organ. Raggio. Ray. Raggio. Ray. Statistica. Statistics. Statistica. Statistics. Bozza. Draft. Bozza. Draft. Sputare. Spit. Sputare. Spit. Adottivo. Foster. Adottivo. Foster. Fatica. Drudgery. Fatica. Drudgery. Prolungare. Prolong. Prolungare. Prolong. Visivo. Visivo. Visual. Tessile. Tessile. Textile. Organo. Organo. Organ. Raggio. Raggio. Ray. Statistica. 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 Bozza. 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 Draft. Sputare. Sputare. Spit. Adottivo. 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 Drudgery. Prolungare. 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 Visivo. Visual. Visivo. Visual. Tessile. Textile. Tessile. Textile. Organo. Organo. Organ. Organ. Raggio. Ray. Raggio. Ray. Statistica. Statistics. Statistics. Bozza. Draft. Bozza. Draft. Sputare. Sputare. Spit. Sputare. Adottivo. Foster. Adottivo. Foster. Fatica. Drudgery. Fatica. Drudgery. Drudgery. Prolungare. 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 Passato. Past. Passato. Past. Brevetto. Patent. Brevetto. Patent. Viso. Countenance. Viso. Countenance. Impulso. Pulse. Impulso. Pulse. Sillabare. Spell. Sillabare. Spell. Respingere. Dismiss. Respingere. Dismiss. Incontro. Incontro. Match. Disturbare. Disturb. Disturbare. Disturb. Assicurazione. Assicurazione. Insurance. Assicurazione. Insurance. Pendenza. Pendenza. Incline. Pendenza. Incline. Passato. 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 Past. Brevetto. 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 Patent. Viso. Viso. Countenance. Impulso. Impulso. Pulse. Sillabare. Sillabare. Spell. Respingere. Respingere. Dismiss. Incontro. Incontro. Match. Disturbare. Disturbare. Disturb. Assicurazione. Assicurazione. Insurance. Pendenza. Pendenza. Incline. Passato. Past. Passato. Passato. Brevetto. Patent. Brevetto. Patent. Viso. Countenance. Viso. Countenance. Impulso. Pulse. Impulso. Pulse. Sillabare. Spell. Sillabare. Spell. Respingere. Dismiss. Respingere. Dismiss. Assicurazione. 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 Pendenza. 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 Incline. Qualche volta. Sometimes. Qualche volta. Sometimes. Languire. Languish. Languire. Illustrare. Languish. Illustrare. Illustrate. Illustrate. Parsimonia. Thrift. Parsimonia. Thrift. Malinconia. Melancholy. Malinconia. Melancholy. Calcolare. Calculate. Calcolare. Calculate. Viltà. Cowardice. Viltà. Cowardice. Fiducia. Confidence. Fiducia. Confidence. Entusiasmo. Enthusiasm. Entusiasmo. Enthusiasm. Vergogna. Shame. Vergogna. Shame. Qualche volta. Qualche volta. Lenguire. Languire. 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 Lenguish. Illustrare. Illustrare. Illustrate. Parsimonia. Parsimonia. Malinconia. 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 Melancholy. Calcolare. Calcolare. Calculate. Viltà. Viltà. Cowardice. Fiducia. Fiducia. Confidence. Entusiasmo. Entusiasmo. Enthusiasm. Vergogna. Vergogna. Shame. Qualche volta. Qualche volta. Sometimes. Languire. Languish. Languire. Languish. Illustrare. Illustrate. Illustrare. Illustrate. Parsimonia. Thrift. Parsimonia. Thrift. Malinconia. Melancholy. Malinconia. Melancholy. Calcolare. Calculate. Calcolare. Calculate. Calculate. Viltà. Cowardice. Viltà. Cowardice. Fiducia. Confidence. Fiducia. Confidence. Entusiasmo. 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 Enthusiasmo. vergogna shame vergogna shame corrompere bribe corrompere bribe proporzione proportion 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 suffraggio suffrage suffrage discorso discourse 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 gratitudine gratitude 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 peccato sin peccato sin eredità heritage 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 conflitto strife conflitto strife donazione donation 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 continente continente continent continente corrompere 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 bribe proporzione proporzione suffrage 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 discorso discorso discussion gratitudine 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 peccato Peccato Sin, eredità Heritage, conflitto Strife, donazione Donazione Continente Continent Corrompere Corrompere Bribe Proporzione Proportion Proporzione Proportion Suffraggio Suffrage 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 Discorso Discourse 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 Gratitudine Gratitude Gratitudine Gratitude Peccato Sin Peccato Sin Eredità Heritage Eredità Heritage Conflitto Strife Conflitto Strife Donazione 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 Continente Continent Continente Continent Enfasi Emphasis Emphasis Enfasi Emphasis Sincerità Sincerity Sincerità Sincerity Religiosità Piety Religiosità Piety Facoltà Facoltà Faculty Facoltà Faculty Violenza Violence Violenza Violence Appetito. Appetite. Appetito. Appetite. Capacità. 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 Pazienza. Patience. Patience. Pericolo. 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 Peril. Estensione. Extent. Estensione. Extent. Enfasi. Enfasi. Emphasis. Sincerità. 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 Religiosità. Piety. Facoltà. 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 Violenza. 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 Violence. Appetito. Appetito. Appetite. Capacità. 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 Pazienza. Pazienza. Patience. Pericolo. Pericolo. Peril. Estensione. Estensione. Extent. Engfasi. Emphasis. Engfasi. Emphasis. Sincerità. Sincerity. Sincerità. Sincerity. Religiosità. Piety. Religiosità. Piety. Religiosità. Piety. Facoltà. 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 Violenza. Violence. Violence. Violenza. Violenza. Violence. Appetito. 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 Capacità. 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 patience, pazienza, patience, pericolo, peril, pericolo, peril, estensione, extent, estensione, extent, fattore, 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 comunità, community, community, fede, faith, fede, faith, temperare, temper, temper, significato, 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 significance, impressione, impression, impressione, impression, analisi, analysis, analisi, analysis, lavoro, labor, labor, indignazione, indignation, indignation, realizzazione, achievement, realizzazione, achievement, fattore, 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 comunità, comunità, community, fede, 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 fei, temperare, temperare, temper, significato, significato, significance, impressione, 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 impression, analisi, analisi, analysis, process, lavoro, lavoro, labor, indignazione, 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 indignation, realizzazione, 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 achievement, fattore, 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 comunità, community, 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 fattore, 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 Significato Significato Impressione Impressione Analisi Lavoro Lavoro Indignazione Realizzazione Recreazione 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 Generalizzazione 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 realizzare, accomplish, realizzare, accomplish, violare, violate, violare, violate, passo, stride, passo, stride, comprensione, grasp, comprensione, grasp, inciampare, stumble, inciampare, stumble, logica, logic, logica, logic, eloquenza, eloquence, eloquenza, eloquence, passatempo, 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 ricreazione, ricreazione, recreation, generalizzazione, generalizzazione, generalizzare, realizzare, realizzare, accomplish, violare, violare, violate, passo, passo, stride, comprensione, comprensione, grasp, inciampare, inciampare, stumble, logica, logica, logic, eloquenza, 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 eloquence, passatempo, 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 ricreazione, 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 recreation, generalizzazione, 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 accomplish, realizzare, accomplish, violare, violate, violare, violate, passo, stride, passo, stride, comprensione, grasp, inciampare, stumble, inciampare, stumble, logica, logic, logic, eloquenza, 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 passatempo, pass time, passatempo, pass time, combinare, combine, combinare, combine, riferirsi, relate, riferirsi, relate, arresto, arrest, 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 incorporare, embody, incorporare, embody, minaccia, menace, minaccia, menace, barometro, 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 merito, merit, merito, merit, tirannia, tyranny, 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 persistere, persist, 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 tremare, tremble, tremare, combinare, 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 combine, riferirsi, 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 relate, arresto, arresto, arrest, incorporare, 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 embody, minaccia, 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 menace, barometro, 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 merito, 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 merit, tirannia, tirannia, tyranny, persistere, persistere, persist, tremare, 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 combinare, combine, combinare, combine, riferirsi, relate, riferirsi, relate, riferirsi, relate, arrest, arresto, arrest, incorporare, embody, incorporare, embody, minaccia, menace, minaccia, menace, barometro, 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 merito, merit, merito, merit, tirannia, tyranny, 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 persistere, persist, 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 tremare, tremble, tremare, tremble, teatro, theater, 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 evitare, avoid, evitare, avoid, sveglio, awake, sveglio, awake, fresco, fresh, fresco, fresh, pepegolezzo, rumor, pepegolezzo, rumor, influenzare, affect, influenzare, affect, futuro, future, futuro, future, regalo, gift, regalo, gift, essere essere buono per, be good for, essere buono per, be good for, febbre, fever, febbre, fever, teatro, teatro, theater, evitare, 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 avoid, sveglio, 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 awake, fresco, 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 fresh, pepegolezzo, pepegolezzo, rumor, influenzare, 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 affect, futuro, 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 future, regalo, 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 gift, essere buono per, essere buono per, essere buono per, be good for, febbre, febbre, fever, clever, teatro, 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 evitare, avoid, evitare, avoid, evitare, avoid, evitare, avoid, sveglio, awake, sveglio, awake, sveglio, awake, fresco, fresh, fresco, fresh pepegolezzo, rumor, pepegolezzo, rumor influenzare, affect, influenzare, affect futuro, future, futuro, future regalo, gift, regalo, gift essere buono per, be good for essere buono per, be good for febbre, fever, febbre fever, combattimento fight, combattimento fight, fallacia fallacy, fallacia fallacy astronomia astronomy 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 disperazione despair disperazione despair fuoco fire fuoco fire nebbioso foggy nebbioso foggy bicchiere glass bicchiere glass guanto glove guanto glove oblio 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 erba grass erba grass combattimento combattimento fight fallacia fallacia fallacy astronomia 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 astronomy disperazione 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 fuoco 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 fire fire nebbioso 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 foggy bicchiere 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 glass guanto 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 glove ed voglio europe on lip aud em ls for grass, combattimento, fight, combattimento, fight, fallacia, fallacy, fallacia, fallacy, astronomia, astronomy, astronomy, disperazione, despair, disperazione, despair, air, fuoco, fire, fuoco, fire, nebbioso, foggy, nebbioso, foggy, bicchiere, glass, glass, bicchiere, glass, guanto, glove, guanto, glove, oblio, oblivion, oblio, oblivion, erba, grass, erba, grass, terra, ground, terra, ground, indovina, guess, indovina, guess, abitudine, habit, abitudine, habit, accadere, happen, accadere, happen, salute, health, salute, health, casco, helmet, casco, helmet, utile, helpful, utile, helpful, ponte, bridge, ponte, bridge, bruciare, burn, bruciare, burn, bruciare, burn, biologo, biologist, biologo, biologo, biologist, terra, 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 ground, indovina, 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 guess, abitudine, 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 habit, accadere, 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 happen, salute, salute, health, casco, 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 helmet, utile, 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 helpful, ponte, ponte, bridge, bruciare, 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 burn, biologo, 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 biologist, terra, ground, ground, terra, ground, indovina, guess, indovina, guess, indovina, guess, abitudine, habit, habit, abitudine, habit, accadere, happen, accadere, salute, happen, salute, health, salute, health, salute, health, casco, helmet, casco, helmet, utile, helpful, utile, helpful, utile, helpful, ponte, bridge, ponte, bridge, bruciare, burn, bruciare, burn, biologo, biologist, biologo, biologist, biologo, biologist, pulsante, button, pulsante, button, astenersi, forbear, astenersi, forbear, peste, plague, Peste, plague, calendario, calendar, calendar, calendario, calendar, calendar, contanti, cash, contanti, cash, identità, identity, identità, identity, invadere, invade, invadere, invade, mezzi di sussistenza, livelihood, mezzi di sussistenza, livelihood, finanza, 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 gergo, slang, gergo, slang, pulsante, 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 button, astenersi, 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 forbear, peste, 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 plague, calendario, calendario, calendar, contanti, contanti, cash, identità, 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 identity, invadere, invadere, invade, mezzi di sussistenza, mezzi di sussistenza, livelihood, finanza, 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 finance, gergo, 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 slang, pulsante, button, pulsante, button, pulsante, button, astenersi, forbear, astenersi, forbear, peste, plague, peste, plague, calendario, calendar, calendario, calendar, contanti, cash, contanti, cash, contanti, cash, identità, identity, identity, identità, identity, invadere, invade, invadere, invadere, mezzi di sussistenza, livelihood, mezzi di sussistenza, livelihood, mezzi di sussistenza, livelihood, finanza, finance, finanza, finance, finance, gergo, slang, gergo, slang, strategia, strategia, strategy, strategia, strategy, epoca, epic, epoca, epic, epidemic, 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 ridicolo, ridicule, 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 analogia, analogy, Analogia, analogy Etica, ethics Etica, ethics Infanzia, childhood Infanzia, childhood Costituzione, constitution Costituzione, constitution Povertà, poverty Povertà, poverty Fenomeno, phenomenon Fenomeno, phenomenon Strategia, strategia Strategy, epoca Epoca Epic, epidemico Epidemico Epidemic, ridicolo Ridicolo Ridicule, analogia Analogia Analogy, etica Ethica Ethics, infanzia Infanzia Childhood, costituzione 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 Povertà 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 Poverty Fenomeno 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 Fenomenon Strategia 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 Strategy Strategy Epoca Epic Epoca Epic Epidemico Epidemic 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 Ridicolo Ridicule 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 Analogia Analogy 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 Etica Ethics Ethics Infanzia Childhood Infanzia Childhood Costituzione Constitution Costituzione Constitution Povertà Poverty Povertà Poverty Fenomeno Phenomenon Phenomeno Phenomenon Phenomenon Bacchette Chopstick Bacchette Chopstick Dichiarare Dichiarare Declare Dichiarare Declare Approvare Approve Approvare Approve Riconciliare Reconcile Riconciliare Contribuire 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 Distribuire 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 extinguish, spegnere, extinguish, elegia, elegy, elegia, elegy, dialetto, dialect, dialetto, dialect, aratro, plow, aratro, plow, bacchette, bacchette, chopstick, dichiarare, dichiarare, declare, approvare, approvare, approve, riconciliare, riconciliare, reconcile, contribuire, contribuire, distribuire, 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 spegnere, spegnere, extinguish, elegia, elegia, elegy, dialetto, dialetto, dialect, aratro, aratro, plow, bacchette, chopstick, bacchette, chopstick, dichiarare, declare, dichiarare, declare, approvare, approve, approvare, approve, riconciliare, reconcile, riconciliare, reconcile, contribuire, contribute, contribuire, contribute, contribuire, contribute, distribuire, distribute, distribuire, distribuire, distribute, spegnere, extinguish, spegnere, extinguish, Elegia. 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 Dialetto. Dialect. Dialetto. Dialect. Aratro. Plow. Aratro. Plow. Dignità. Dignity. Dignità. Dignity. Misericordia. Mercy. Misericordia. Mercy. Doctrina. Doctrine. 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 Rimedio. Remedy. Rimedio. Remedy. Sintomo. Symptom. Sintomo. Symptom. Disciplina. Discipline. Discipline. Manoscritto. Manuscript. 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 Miseria. Misery. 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 Fondazione. Foundation. Fondazione. Foundation. Concezione. Conception. Concezione. Conception. Dignità. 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 Dignity. Misericordia. Misericordia. Mercy. Dottrina. Dottrina. Doctrine. Doctrine. Rimedio. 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 Remedy. Sintomo. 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 Symptom. Disciplina. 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 Discipline. Manuscript. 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 Miseria. Miseria. Misery. Fondazione. Fondazione. Concezione. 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 Conception. Dignità. Dignity. Dignità. Dignity. Misericordia. Misericordia. Mercy. Misericordia. Mercy. Dottrina. Doctrine. Doctrine. Rimedio. Remedy. Rimedio. Remedy. Remedy. Simptomo. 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 Disciplina. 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 Manuscritto. Manuscript. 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 miseria, miserie, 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 fondazione, foundation, fondazione, foundation, concezione, conception, concezione, conception, efficienza, efficiency, efficiency, biologia, biology, biologia, biology, pulire, clean up, pulire, clean up, allenatore, coach, allenatore, coach, medio, medium, medio, medium. memoria, memory, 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 ocean, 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 passaggio, pass, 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 passeggeri, passenger, passeggeri, passenger, azienda, company, azienda, company, efficienza, efficienza, efficiency, biologia, biologia, biology, pulire, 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 clean up, allenatore, allenatore, coach, medio, medio, medium, memoria, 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 memory, ocean, ocean, passaggio, passaggio, pass, pass, passeggeri, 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 passenger, azienda, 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 company, efficienza, efficiency, efficienza, efficiency, efficiency, biologia, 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 pulire, clean up, pulire, clean up, pulire, clean up, allenatore, coach, allenatore, coach, medio, medium, medio, medium memoria, memory, memoria, memory ocean, ocean, passage, passage, passenger, passenger, passenger azienda, company, azienda, company concorso, contest, concorso, contest continua, continue, continua, continue controllo, control, control divano, couch, divano, couch contare, count, count count, coraggio, courage coraggio, courage curva, curve, curva curve deserto, desert desert difficoltà difficulty difficoltà difficulty elettronico electronic elettronico electronic concorso concorso contest continua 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 continue controllo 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 divano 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 couch contare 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 count coraggio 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 courage curva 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 deserto desert desert difficoltà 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 elettronico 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 che controllo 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 divano, couch, divano, couch contare, count, contare, count coraggio, courage, coraggio, courage curva, curve, curva, curve deserto, desert, desert difficoltà, difficulty, difficoltà elettronico elettronico aspettarsi expect aspettarsi expect fabbrica factory fabbrica factory alimentazione feed alimentazione feed volo flight volo flight flusso flow flusso flow scemo fool forest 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 congelare freeze congelare freeze amicizia friendship amicizia amicizia fumo fiume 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 aspettarsi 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 alimentazione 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 feed volo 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 flight flusso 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 flow scemo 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 fool foresta forest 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 congelare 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 freeze amicizia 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 friendship fumo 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 aspettarsi expect aspettarsi expect aspettarsi fabbrica factory fabbrica factory alimentazione feed alimentazione feed alimentazione volo flight volo flight volo flusso flow flusso flow flow scemo fool scemo fool fool foresta forest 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 congelare freeze congelare freeze congelare amicizia friendship amicizia friendship amicizia fumo fiume fumo fiume fiume guadagno guadagno gain guadagno galleria gallery galleria gallery galleria spezzatura garbage spezzatura garbage cancello gate cancello gate bussola compass bussola compass genio genius genius genio genius fantasma ghost fantasma ghost guardia guard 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 metà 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 sala hall sala hall guadagno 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 gloria galleria no guadagno lun invitation germana guadagno covery ация � guadagno Genius. Fantasma. Fantasma. Ghost. Guardia. Guardia. Guard. Metà. Metà. Half. Sala. Sala. Hall. Guadagno. Gain. Guadagno. Gain. Galleria. Gallery. Galleria. Gallery. Spezzatura. Garbage. Spezzatura. Garbage. Cancello. Gate. Cancello. Gate. Bússola. Compass. Bússola. Compass. Genio. Genius. Genio. Genius. Fantasma. Ghost. Fantasma. Ghost. Guardia. Guard. Guardia. Guard. Metà. Half. Metà. Half. Sala. Hall. Sala. Hall. Altezza. Height. Altezza. Height. Horrore. Horror. Horror. In generale. In general. In generale. In general. Invitare. Invite. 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 articolo, item, articolo, item, gioiello, jewel, gioiello, gioia, joy, gioia, joy, rifiuti, litter, assomiglia a, look like, assomiglia a, look like, rivista, magazine, rivista, magazine, altezza, altezza, height, orrore, orrore, horror, in generale, in generale, in general, invitare, invitare, invite, articolo, articolo, item, gioiello, gioiello, jewel, gioia, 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 joy, rifiuti, rifiuti, litter, assomiglia a, assomiglia a, look like, rivista, rivista, magazine, altezza, height, altezza, height, orrore, orrore, horror, orrore, horror, in generale, in general, in generale, in general, invitare, invite, invitare, invite, invitare, invite, articolo, item, articolo, item, gioiello, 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 gioia, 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 rifiuti, litter, rifiuti, litter, assomiglia a, look like, assomiglia a, look like rivista, magazine, rivista, magazine gestire, manage, gestire, manage matrimonio, marriage matrimonio, marriage sposare, marry sposare, marry microscopio, microscope microscopio, microscope mezzanotte, midnight mezzanotte, midnight mente, mind mente, mind missione, mission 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 normale normal normale normal pace peace pace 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 peace percento percent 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 gestire, gestire gestire manage matrimonio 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 microscope microscope mezzanotte mezzanotte niente mente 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 mind mission Missione, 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 normale, normale, normal, pace, pace, peace, per cento, per cento. Percent, gestire, manage, gestire, manage, matrimonio, marriage, matrimonio, marriage, sposare, marry, sposare, marry, microscopio, microscope, microscopio, microscope, mezzanotte, midnight, mezzanotte, midnight, mente, mind, mente, mind. Missione, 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 normale, normal, normale, normal. Pace. Peace. Pace. Peace. Percento. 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 Foto. Photo. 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 Plastica. Plastic. Plastic. Piatto. Plate. Piatto. Plate. Dati. Data. Dati. Data. Possibile. Possible. Possible. Manifesto. Poster. Manifesto. Poster. Polvere. Powder. Polvere. Powder. Preparare. Prepare. Preparare. Prepare. Stampare. Print. Stampare. Print. Spingere. Push. Spingere. Push. Foto. Foto. Photo. Plastica. Plastica. Plastic. Piatto. Piatto. Plate. Dati. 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 Data. Possibile. Possibile. Possible. Manifesto. Manifesto. Poster. Polvere. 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 Powder. Preparare. Preparare. Stampare. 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 Print. Spingere. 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 Piatto. Plastica. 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 Plastic. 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 Piatto. Plate. Piatto. Plastic. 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 Pl poster, polvere, powder, polvere, powder preparare, prepare, preparare, prepare stampare, print, stampare, print spingere, push, spingere, push indossare, put on, indossare, put on ricevere, receive, ricevere, receive digitale, digital, digitale, digital disco, record, disco, record affitto, rent, affitto, rent ritorno, return, ritorno, return romanza, romance, romanza, romance tetto, roof, tetto, roof grato, grateful, grato, grateful serra, greenhouse, serra, greenhouse indossare, indossare put on, ricevere, ricevere receive, digitale, digitale digital, disco, disco record, affitto, affitto rent, ritorno, ritorno, ritorno return, romanza, romanza romance, tetto, tetto roof, grato, grato, grato grateful, serra, serra greenhouse indossare, put on indossare, put on ricevere, receive ricevere, ricevere ricevere, receive digitale, digital digital, digitale digital disco record disco disco record affitto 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 rent ritorno return ritorno ritorno return romanza romance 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 tetto roof tetto roof grato grateful grato grateful serra greenhouse green house serra green house corsa rush corsa rush corsa danno harm danno harm harm harmony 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 juri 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 ragazzo kid ragazzo kid conoscenza knowledge conoscenza knowledge scientific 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 diet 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 stagione season stagione season season definizione definition definizione definition corsa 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 danno danno harm armonia armonia harmony giuria giuria jury ragazzo ragazzo kid conoscenza conoscenza knowledge scientifico scientific dieta dieta diet stagione stagione season definizione definizione definition corsa rush corsa rush danno harm danno harm harmonia harmony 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 giuria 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 giuri ragazzo kid ragazzo kid conoscenza knowledge conoscenza knowledge scientifico scientific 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 diet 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 stagione, season, stagione, season definizione, definition, definition di sicuro, for sure, di sicuro, for sure bordo, edge, bordo, edge secondo, second, secondo second, cercare, seek, cercare seek, selezionare, select selezionare, select servizio, service servizio, service argento, silver argento, silver liscio, smooth liscio smooth sapone soap sapone soap soldato soldier soldier di sicuro di sicuro di sicuro for sure bordo bordo edge secondo secondo second cercare cercare seek, selezionare selezionare select servizio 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 service argento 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 silver liscio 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 smooth sapone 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 soldato soldato soldier di sicuro for sure di sicuro for sure bordo edge bordo edge secondo secondo second secondo secondo second cercare seek cercare seek seek selezionare select selezionare servizio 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 argento silver argento silver liscio smooth liscio sapone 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 soldato soldier soldato soldier anima soul anima soul spazio spazio space spazio spazio velocità speed velocità speed velocità speed speziato spicy speziato spicy stadio stadio stadium stadio stadium le scale stairs le scale stairs le scale stile style style stile style riuscito riuscito successful riuscito successful simbolo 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 sistema system sistema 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 system anima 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 soul, spazio, spazio space, velocità, velocità speed, speziato, speziato spicy, stadio, stadio stadium, le scale, le scale stairs, stile, stile riuscito, riuscito successful, simbolo, simbolo symbol, sistema, sistema system, anima, soul, anima soul, spazio, space, spazio space, velocità, speed, velocità speed, speziato, spicy, speziato spicy, stadio, stadium, stadio stadium, le scale, stairs, le scale stairs, stile, style, stile, style riuscito, successful, riuscito riuscito, successful simbolo, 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 simbolo simbolo, sistema, system, sistema system, assonnato, sleepy, assonnato sleepy, dire una bugia, tell a lie dire una bugia, tell a lie biglietto, ticket, biglietto biglietto, ticket dente, tooth, dente, tooth guaglio, trouble, guaglio trouble, cannuccia, straw, cannuccia straw, svegliare, wake, svegliare wake, nozzi, wedding, nozzi, wedding largo, wide, largo, wide attivo, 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 attivo attivo, attivo, attivo assonnato, assonnato sleepy, dire una bugia, dire una bugia tell a lie, biglietto, biglietto biglietto ticket, dente, dente tooth, guaglio, guaglio trouble, cannuccia, cannuccia straw, svegliare, svegliare wake, nozzi, nozzi wedding, largo, largo wide, attivo, attivo active assonnato, sleepy assonnato, sleepy dire una bugia tell a lie dire una bugia tell a lie biglietto ticket biglietto ticket dente tooth dente tooth guardia guaglio troppo guaglio troppo troppo cannuccia stra cannuccia strut stra svegliare wake svegliare wake svegliare nozzi, wedding nozzi, wedding largo, wide largo, wide attivo, active attacco attack, attacco attack sfondo background sfondo background annulla cancel annulla cancel versare spill versare spill completare complete completare complete creativo creative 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 culturale cultural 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 pericolo danger pericolo danger distruggere destroy distruggere destroy destroy document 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 attack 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 sfondo sfondo background round annulla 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 cancel versare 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 spill completare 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 creativo creativo k HORN Creative Culturale Cultural Pericolo Danger Distruggere Distruggere Destroy Documento Document Attacco Attack Attacco Attack Sfondo Background Sfondo Background Annulla Cancel Annulla Cancel Versare Spill Versare Spill Completare Complete Completare Complete Creativo Creative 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 Cultural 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 Pericolo Pericolo Danger Pericolo Danger Distruggere Destroy Distruggere Destroy Documento Document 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 Guadagnare Earn Guadagnare Earn Effetto Effect Effect Effetto Effect Electricità Electricity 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 Dissolvenza Fade Dissolvenza Fade Scuotere Shake Scuotere Shake Finzione Fiction Finzione Fiction Atteggiamento Attitude Atteggiamento Attitude Divario Gap Divario Gap Maniglia Handle Maniglia Handle Cambio Shift Cambio Shift Guadagnare Guadagnare Earn Effetto Effetto Effect Elettricità Elettricità Electricity Dissolvenza Dissolvenza Fade Scuotere Scuotere Shake Finzione Finzione Fiction Atteggiamento Atteggiamento Attitude Attitude Divario Divario Gap Maniglia Maniglia Handle Cambio Cambio Shift Guadagnare Earn Guadagnare Earn Effetto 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 Elettricità Electricity Electricità Electricity Dissolvenza Fade Dissolvenza Fade Scuotere Shake Scuotere Shake Finzione Fiction Finzione Fiction Atteggi Atteggiamento Attitude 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 Divario Gap Divario Gap Maniglia Handle Maniglia Handle Handle Cambio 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 Shift Guarire Heal Guarire Heal Eroe Hero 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 Importare Import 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 Giunca Junk Giunca Junk Fusione Melt Fusione Melt Movimento Movement Movimento Movement Afferrare Grab Afferrare Grab Salta Skip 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 Specialista Specialist Specialista Specialist Genere Gender Genere Gender Guarire Guarire Heal Hero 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 Import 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 Giunca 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 Junk Fusione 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 Malt Movimento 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 Movement Afferrare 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 Graal Salta Salta Salta. Skip. Specialista. Specialista. Specialist. Genere. Genere. Gender. Guarire. Heal. Guarire. Heal. Eroe. Hero. Eroe. Hero. Importare. Import. Importare. Import. Giunca. Junk. Giunca. Junk. Fusione. Melt. Fusione. Melt. Movimento. Movement. Movimento. Movement. Afferrare. Grab. Afferrare. Grab. Grab. Salta. Skip. Skip. Salta. Skip. Specialista. Specialist. Specialista. Specialist. Generic. Gender. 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 Grazie a tutti.